Intanto comincio a fare un minimo di presentazione. Vi racconto che funziona come presentazione. Mm. Allora, ho conosciuto Athos lo scorso anno, nel senso che sono stato invitato a raccontare di AI e fotografia alla giornata organizzata dal Politecnico delle Arti e del Design di Firenze lo scorso marzo 2023, in giornata al Teatro Nicolini. Teatro Niccolini, il più antico di Firenze, sì, vicino al Duomo, via Esatto. Ricasoli, mi sembra. Perfetto, Mm. infatti si usciva dal teatro e sulla destra c'era il Ecco. Duomo, la parete del Duomo fantastica, e il teatro anche quello molto molto bello. Mi è capitato di ascoltare, allora, la mia sensazione di quella giornata è che ero in un posto in cui succedevano le cose, nel senso che non tanto il luogo fisico, ma le persone che c'erano lì erano quelle che facevano succedere le cose, Accidenti. perché erano quelle che facevano lavori, che approfondivano, che raccontavano, e io mi sono sentito dentro l'eccellenza, spettatore seduto al bordo di un'eccellenza a sentire quello che stava succedendo. Ho sentito racconti meravigliosi, ho sentito Bonanomi forse era, il racconto di come si genera una banana Ah, diventato storytelling, ma davvero affascinante questa cosa. Poi è arrivato Athos che ha fatto secondo me il discorso più bello in una giornata di bei discorsi. Te l'ho detto prima, lo ripeto, perché? Perché ha fatto il discorso bello di un insegnante, e questa cosa qui secondo me è una cosa che a me ha colpito tanto, perché mi ha ricordato di quando sono stato studente. Nel senso che avrei voluto avere un insegnante, avrei voluto avere degli insegnanti così, ne ho avuti ma pochi. E quello che ho sentito lì in quella situazione era l'insegnante e l'apostrofo insegnante con la I maiuscola, no? Madonna mia. Adesso ti tocca stare, Insomma, poi per il allora, gli bonifico ci mettiamo alcuni. d'accordo, eh? Quindi, quando diciamo un po' ci siamo rincontrati nella rete così, lui è uscito con questa sua opera, lo strumento intelligente, ci siamo sentiti mentre lo scriveva, mi ha chiesto un'opinione, gli ho data molto volentieri, e secondo me è un'opera che ci vuole, no? Quindi, e stasera sentiremo da lui perché ci vuole, ecco. Eh, L'idea di invitarlo e raccontare e raccontarsi mi è venuta spontanea, automatica. Quindi possiamo cominciare. Athos, a te la parola. Volentieri. Io purtroppo vado di digressione in digressione, quindi magari ora parto con un argomento, poi non so assolutamente Guarda, anch'io apro dove parentesi che non vado. chiudo, quindi tranquillo. Comunque, niente, giusto per presentarmi un pochino più compiutamente, per spiegare un attimo al mondo che cosa mi è preso un paio d'anni fa quando ho cominciato a parlare ossessivamente, in maniera ossessiva e compulsiva di intelligenza artificiale. È semplicemente nato tutto da un grande entusiasmo che non pensavo di rivivere di nuovo, perché io ho avuto la fortuna, diciamo, di non essere giovane a questo punto, devo dire, nel senso che ho vissuto già delle rivoluzioni non da poco, delle rivoluzioni pazzesche. Ne parlavo poco fa, prima fuori diretta, quella del desktop publishing, quella per cui un bel giorno si è presentato un grande professore alla nostra scuola con una scatolina strana, con uno schermetto a un bit, cioè bianco e nero, ma nel senso senza grigi, proprio bianco e nero. Cioè. E ci spiegò che questo qui avrebbe rivoluzionato il mondo e non fece fatica a spiegarcelo, perché lo capimmo quasi subito, quasi tutti. E forse per merito anche che, non lo so, io non ho amato molto la mia scuola, l'Elisea di Firenze, quando l'ho frequentata purtroppo, ma mi sono veramente ricreduto dopo, perché mi sono accorto che gli insegnamenti che mi hanno portato erano quelli giusti diciamo, per una persona che vuole essere un progettista, ecco, e non tanto un artista. Nel senso, a me non mi è mai interessato tanto creare immagini da un punto di vista autoriale, nel senso che debba vendere o vederci per forza la mia creatività, la mia essenza, il me stesso, ma quanto risolvere dei problemi. E su questo Elisia, devo dire,
anche se si insegnava design di prodotto e quindi a costruire oggetti, prodotti veri e propri più che altro, però è riuscito a far passare la progettazione come un qualcosa di molto più omnicomprensivo. E di questo devo dire che mi è arrivato in maniera anche un po' non troppo cosciente, insomma, me la sono ritrovata addosso questa cosa e ne ho preso coscienza proprio quando si sono presentate queste rivoluzioni. Le rivoluzioni, quindi è arrivato il computer, è arrivato il digitale, poco dopo è arrivato internet e anche quello, cioè, è stata una cosa tipo, non lo so, tipo l'America del Power Flower degli anni 60 dove c'era certi miti che però io ci ho creduto, tipo la condivisione libera, il fatto che io possa mettere la mia esperienza in rete e in qualche modo mettere a disposizione di altri che fanno lo stesso gratuitamente e solo mossi insomma dalla voglia di aiutare gli uni gli altri. Questa cosa qui, ora sembra, internet contiene tanti mondi, ma questo aspetto qui per dire me lo sono portato dietro fino a oggi, mi sono aggrappato, diciamo, queste emozioni. E poi adesso ci sono state tante altre cose in mezzo, il 3D, c'è stato chiaramente il salto, anche l'illustrazione, quando le macchine non l'hanno consentito, è diventata digitale, quindi abbiamo cominciato a lavorare con tavolette grafiche e penne sensibili alla pressione. E io ho frequentato quel mondo non poco perché sono stato dentro la Wacom come ambassador, evangelist, enthusiastic. E anche io ho cercato sempre di aiutare gli illustratori proprio a fare questo passaggio, ma non tanto perché mi interessava che comprassero tavolette o io ci prendevo una percentuale se si compravano tavolette, ma perché ero sicuro che se un illustratore passava dal tradizionale al digitale, gli si sarebbero aperti dei mondi davanti di creatività, di possibilità, che qualsiasi creativo non può che sognarsele la notte, cioè non vorrebbe pensare ad altro nella sua vita. Almeno, vedete, io ho queste fisse nella testa. E quando sono arrivate le intelligenze artificiali, che hanno spiazzato me per primo, perché vi assicuro che anche nel mio mondo nessuno se le aspettava. E all'inizio sembravano come una specie di piccolo ausilio, no? nel poter concepire o avere meglio a che fare con delle idee, cosa che lo sono tuttora, lo saranno Qual è sempre. stata la prima? La prima? La prima IA che ti ha colpito, che hai detto cazzo, guarda, c'è Ma qualcosa che dunque, sta succedendo. non lo so bene, ma sicuramente una di queste notizie che trovi scrollando Facebook, a un certo punto c'è negli laboratori di OpenAI, che ne so, oppure Google, ecco Google, sì, penso Google stava facendo degli esperimenti dove c'era un articolo che metteva in relazione delle immagini stranissime, dove immagini di un supermercato si fondevano insieme ad immagini di ritratti di cani, cose assolutamente assurde, però c'era un riferimento all'intelligenza artificiale, cioè al modo in cui un computer poteva immaginare le immagini con la stessa tecnica, con la stessa logica delle reti neuronali umane o comunque biologiche, perché poi il cervello non ce l'abbiamo solo noi, ma ce l'hanno anche altri esseri viventi, insomma. E questo era interessante. E poi non ho approfondito molto fino a che non è apparso veramente Midjourney, che è stato quello che mi ha convinto subito rispetto agli altri. Poi ho guardato da lì, ho guardato altre cose che vedevo, a un certo punto cominciai a guardare un po' tutto, ma Midjourney effettivamente aveva un approccio, è un modello creato in modo da dare subito delle composizioni, anche delle morfologie, fin dall'inizio, anche dalla prima versione, molto sovrapponibili a come noi componiamo un'illustrazione, un disegno. Non tanto nel colore, o come posso dire, o nel dettaglio, ma nell'insieme sì. E questo mi ha attirato tantissimo. Io mi ricordo, passai un fine settimana a generare una danzatrice in bianco e nero, grafica, bianco e nero,
cioè erano pochi segni alla fine, ma ne avrò fatto tipo 500 versioni. E a un certo punto cominciai anch'io a preoccuparmi, ma forse devo un attimo calmarmi, ma perché non... Era come se volessi aspettassi che arrivasse una ripetizione, no? Che arrivasse un qualcosa per cui, ho capito il pattern, no? Ho capito la macchina, invece la macchina non la capivo, neanche ora. Penso che effettivamente funzionava in un altro modo, non funzionava come una macchina, anche se lo è. E forse questo ha dovuto un po' farmi pensare che forse anch'io sono più macchina di quanto pensassi, perché se questa è una macchina e funziona come funziono io, forse anch'io sono più simile a lei, perché veramente poi ci sono delle lotte di religione, non so come... Sai che tu lì stai dando per scontato una roba che è meravigliosa. Sì, che Tu poi... non hai assolutamente citato la difficoltà di dire ok, apro Discord, mi creo l'accesso, inizio No, a ce l'ho provare. avuta, perché anche quello è La stato... dai così per nessuno Fine... c'ha questo approccio qua No, guarda, meraviglioso. mi ricordo che aprì Discord e veramente già lì mi sentii veramente un boomer. Tutto Matrix era. Sì, perché veramente non capivo la logica di usare Discord, non la capisco tuttora per certi versi. Infatti non lo uso se non per usare Midjourney. Tutto il resto dell'aspetto social lo trovo veramente poco intuitivo e un pochino mi mette a disagio. Anche se capisco che è innovativo e molto potente, quindi massimo rispetto per Discord. Ma mi ricordo che chiesi una cosa assurda, chiesi un aeroplano disegnato da Piero della Francesca. Mi vennero fuori 3-4 immagini assurde che chiusi, dici no vabbè ho capito, questo non funziona, non fa per me, non riesco a tirarci fuori niente di buono. E durai tipo una settimana dopo ritornai e da allora devo dire, penso di non essermene mai andato per più di 2 giorni per motivi magari di forza maggiore. Perché Beh, lì anche la fase in cui era, cioè anche solo a gennaio del 23 tirava fuori delle robe che erano sì, uscite. Cioè, se vedevi il potenziale era una figata, se no no. la versione 3 dove c'era questa output molto orrorifico, chi cercava di fare cose orrorifiche si trovava bene perché venivano fuori facilmente facce veramente molto fuse, cose... io non cercavo quello, cercavo di fare immagini più grafiche, mi ricordo, e effettivamente lì cominciai veramente a capire potenzialità. E comunque avevo un sacco di remore, avevo un sacco appunto di remore che poi sentivo anche intorno a me, le persone che facevano il mio lavoro, tipo sì, però l'aspetto tal dei tali, Non fa le appaltare... mani, quella famosa. No, queste sono sempre state delle cazzate, ma delle veramente talmente ampie che penso che uno non ci credesse neanche. Cioè, il fatto che nel dettaglio non funzionassero bene, cioè, chi se ne frega? Voglio dire, una persona che ci vive nelle immagini, io ci sono vissuto come fotografo, come illustratore, insomma, ho passato diversi mondi, magari li conosco poco tutti, per carità. Però, insomma, a guardare le immagini ho imparato. Non mi sono mai concentrato sul dettaglio. Ho sempre cercato di guardare l'insieme di quello che vedo. Se poi vedo il difetto, magari dico, ecco, va bene, quello c'è un difetto da correggere, perché so che altrimenti il lavoro non potrebbe arrivare in porto senza aver corretto quel difetto. Ma è un difetto localizzato che non inficia in nulla la potenza e il valore dell'immagine in sé, se l'immagine è impostata bene, se l'immagine è originale, se ti racconta qualcosa. Capito? Non è che vado a cercare con la lente il dettaglio, il pixel venuto male e dico, ecco, se è venuto male quello, allora l'immagine non vale nulla. Questa è sempre stata una cavolata e penso che in realtà anche molti che fanno ironia su questa cosa delle mani l'hanno fatta, in realtà neanche loro per primi ci hanno mai creduto, proprio perché li È un po' di conosco. paura quella lì. Perché li conosco e so che è gente che ci vive in mezzo alle immagini, quindi le sa valutare, le sa vedere, le sa capire. E quindi se vai appunto, come hai detto te, sicuramente c'è della paura
ma è anche un modo di rispondere alla paura per me inaspettato, perché alla fine se ho paura di qualcosa posso anche dirlo, no? Invece sentirmi dire no, no, a me non fanno paura, no, no, io faccio altro, io non faccio queste cazzate, faccio queste cose, le faccio bene. Ecco, questo per me, un discorso del genere a me mi dimostra molto di più che tu hai paura, che se invece me lo dici apertamente, capito? Lo Perché dimostra a te però che c'hai la visione. All'esterno, chi non sa rimane colpito dall'autorità di chi lo dice. a vedere chi è che guarda queste cose e per quale fine, perché eh, come fruitori hai un atteggiamento verso queste immagini diverso da chi è il creatore delle immagini o chi le deve in qualche modo, diciamo, determinare, no? Potrebbe anche essere solo un art director e non per forza l'esecutore di quell'immagine. Quindi sono già modi di fruirli assolutamente diversi. Il fruitore in realtà spesso lo vedo entusiasta, certo, il fruitore non è una figura unica, ci sono tanti tipi di immagini per target bassi, medio-bassi, altri invece particolari, sofisticati, meno, quindi non tutti reagiscono nello stesso modo, però in generale alla fine noi siamo qui da 2 anni e mezzo a lavorare con le AI, perché le AI, ragazzi, sono un successo, nel senso che il mondo le consuma, le vuole consumare, le vuole vedere, le vuole avere. Perché se non funzionassero, se non gliele fregasse niente a nessuno, sarebbe un giochetto per pochi. Siamo qui che abbiamo questo giochino nuovo, ci giochiamo fra di noi, siamo in pochi, ci piace, fine. Invece non è così. Tutto il mondo ci si sta buttando a picco in tutti i settori, anche molto più seri, se volete, molto più importanti chiaramente di quelli relative alla generazione di immagini per usi appunto estetici o pubblicitari o di storytelling, assolutamente illustrativi, ma voglio dire, la scienza ci si sta buttando, la statistica, il marketing, io non lo so, poi sono mondi che non conosco più di tanto, ma so che ci stanno investendo come matti, perché? Perché hanno capito che queste tecnologie stanno funzionando e quindi se una cosa funziona si cerca di potenziarla, di farla diventare sempre più efficiente, più produttiva e che diciamo, ci dia in cambio anche le cose giuste che la gente desidera o pensa comunque di desiderare. Le cose che possono servire, diciamo, la strategia per dire di Adobe, tanto adesso per andare su, se volete, un pochino più sul pratico, è molto diversa da quella di Midjourney, il che non è vero perché anche Adobe ha fatto Firefly, che è un qualcosa che comunque compete con Midjourney, ma per dire Adobe nel senso Photoshop, quando implementa nei suoi strumenti l'intelligenza artificiale, lo fa per aiutare l'utente, diciamo, a intervenire punto punto sull'immagine per avere un controllo molto più raffinato. Midjourney invece è da un'altra parte, l'atteggiamento è diverso e lì è veramente sei in un contesto di creazione o di aiuto alla creazione o di raffinamento di un'idea o magari uno è nativo con l'AI che è Midjourney, invece per Photoshop è come, non so, come c'è il pennello, come c'è il testo, c'è la... Si è buttato di corsa e pensa che Adobe aveva sviluppato, non mi ricordo il nome della sua intelligenza artificiale, ma l'aveva sviluppata prima di questa rivoluzione, almeno 4-5 anni fa. Oddio, c'aveva un nome orientale, ora non mi viene, e la usava per fare... Sensei forse era. Bravo. E la usava per fare il content aware, i riempimenti in base al contenuto, oppure questa cosa che era già magica, per cui tu gli davi 2 immagini da analizzare, tipo il gruppo di persone, una con gli occhi chiusi, l'altro dove c'ha gli occhi aperti, però l'altra persona aveva la faccia girata, li mettevi tutti e 2 in pasta Photoshop e lui ti riconosceva gruppi di pixel uguali in immagini diverse, cioè faceva un'analisi e riusciva a mettere insieme le 2 cose. Questa cosa le faceva Sensei e stupì tutti quando venne fuori. Però
neanche Adobe aveva immaginato un modo di costruire reti neurali appunto informatiche come invece ha fatto poi da lì e ha fatto poi Midjourney. Dopodiché sono saliti di corsa su questo carro e siccome Adobe aveva le risorse per farlo, sono riusciti a farlo abbastanza bene perché Allora, hanno fatto... qui c'è Paolo che ha uno sguardo torvissimo perché stiamo No, tipo no, 20 minuti e non abbiamo nominato Stable Diffusion, quindi adesso lui si incazzerà. Ma no, assolutamente. Allora, No? il Ok. bello di questo mondo, il bello di questo mondo è che in realtà sono tanti mondi diversi. Alcuni collaborano con... Per esempio, io sono dell'idea, e lo sai benissimo perché lo dico spesso, Midjourney è un bellissimo progetto, secondo me è complementare a Stable Diffusion, non sono alternativi. Sono complementari perché fanno cose diverse e si rivolgono a target diversi. Ma tutti Eh, fanno cose diverse in effetti. Io vedo proprio le differenze di output di almeno 10 servizi di intelligenza artificiale. Oh, io vedo le differenze fra tutti, nel senso che non dico che adesso vedo un'immagine e la riconosco, guarda, quella l'hai fatta con crea.ai invece che con magnific.ai, però le differenze si vedono, cioè i Sì, ma modelli sono diversi. a parte diciamo l'estetica, se vogliamo, fanno anche cose diverse. L'idea che mi sono fatto io è, banalizzando tanto, Midjourney è la fotografia di stock, Stable Diffusion è la fotografia di prodotto. Mm. Perché? Perché è il diverso il livello di controllo che puoi avere. Con l'asterisco che Midjourney sta facendo un grandissimo lavoro e ho molto rispetto di questa cosa qui, per avvicinarsi e avere un maggior controllo, ha sempre più controllo sull'immagine Sì, finale. esatto, esatto. E Ma questo quando, tutti, ecco. e quando riusciranno a mettere dentro qualcosa tipo ControlNet piuttosto che altre cose di quel tipo lì, Sì, sì. diventerà Mhm. un competitor molto forte di Stable Diffusion. Non completo, ma sulla parte immagini sì. Ma allora, Poi, guarda, ora io Stable Diffusion lo conosco poco, ma penso che a Stable Diffusion gli manchi soltanto un modo di installarsi nei computer Mac più semplice e ah, già sarebbe una grande cosa. Drawthings l'hai Eh, provato? No, guarda, devo dire che non posso più permettermi di fare troppe prove, perché il tempo purtroppo ne ho sempre di meno, quindi anch'io quando c'è un po' di tempo ormai mi butto subito su Midjourney, però ci sono altre cose tipo Leonardo AI, Magnific AI, Crea, oddio, si chiama Crea? Sì, Con la K, Crea.ai. sì. sì, Crea con la K.ai, che effettivamente fanno cose che non fa Midjourney e le fanno in una maniera Magnifique non diversa. so, gli altri due sono basati su Stable Diffusion. Secondo me anche Magnifique, però vabbè, è un'impressione Sì, mia. ecco, tu che lo usi sai capire allora se quello che fa Leonardo e quello che fa Stable Diffusion sono sovrapponibili. A me sembrano veramente, vedo molte differenze e questo mi fa anche cioè, pensare bene. Cioè, io sono contento che Midjourney abbia dei seri competitor o che ci siano altri che fanno meglio altre cose, perché vuol dire anche che siamo in una situazione di mercato di sviluppo, cioè, anche questa cosa che si dice sempre, no? Cioè, per fare le AI ci vogliono investimenti miliardari. Beh, però io vedo delle piccole start-up che vengono fuori, fanno dei prodotti che veramente rimani con il mento appoggiato sul tavolo e non credo che abbiano investito miliardi perché fino al giorno prima non li conosceva nessuno. Io penso invece che ci sia stato un Siamo pure belli grosso... indietro noi, perché in realtà No, sono noi noi come italiani, noi noi italiani. italiani, vabbè, quello è un altro discorso. No, anche l'Europa è assolutamente Sì, assente, sì, sì. credo. Tutta Ed è America. pazzesco. Voglio dire, come mai questa cosa? Qui ci vuole uno storico, un antropologo non lo so, Io economico, no? penso sia una roba di sistemi economici, cioè l'Europa e in America presenti un'idea della finanziano hai più possibilità di far robe. In Ma Europa no. c'è comunque una, come posso dire, un non propagarsi delle idee, una comunicazione. Io sono rimasto stupito che Adobe è uscito con Firefly praticamente dopo quasi un anno che si era manifestato già la potenza delle Midjourney. Quindi Adobe ci si era buttato a pesce, ha cambiato probabilmente tutti i suoi piani
ed è riuscito comunque a fare un qualcosa di dignitoso. Firefly secondo me non c'è ancora un sacco di problemi, ma problemi, insomma, tra virgolette, perché rispetto a come eravamo messi un anno fa è già ottimo, però rispetto ai concorrenti è già indietro. Ma comunque com'è che sono riusciti a recuperare velocemente, così velocemente il gap? Probabilmente perché c'è comunque qualcuno ha imparato a usare, a costruire le reti neurali in un certo modo, e questa informazione è filtrata dalle segrete stanze, no, della ditta, dell'azienda tal dei tali che la tiene segreta. E in qualche modo si è propagata ad altre aziende che ne hanno subito fatto queste idee loro e hanno sviluppato questi codici, queste procedure, e anche non solo da un punto di vista software, ma soprattutto da un punto di vista di modelli software, e fino anche a sviluppare meglio dell'hardware. È sicuramente dedicato. Abbiamo visto tutti adesso che Nvidia si sta rivelando come l'azienda high-tech cardine proprio per lo sviluppo delle... È quella che sicuramente ha vinto con l'intelligenza artificiale. Ma poi Paolo sa che io su Nvidia sono parecchio Lui è parecchio intrippato. ma perché loro hanno un sistema che è Omniverse, che a sì. mio avviso è quello che poi alla fine sarà il più gigante, il più mostruoso di tutti, perché ti parte dal 3D della progettazione e poi arriva il resto. Però vedete, è fantastico secondo me che noi siamo qui dalla vecchia Europa a guardare queste cose, ad applaudire, cioè, come deficienti, certo che poi le usiamo e le apprezziamo. C'è gente anche che ci fa riflessioni che vanno oltre, insomma, come faccio io alla fine ho parlato sempre di come usarle per fini progettuali, quindi pratici. Io sono una persona abbastanza pragmatica alla fine, però tutto questo ha innescato anche riflessioni filosofiche. Io tutti i giorni leggo quello che scrive Francesco D'Isa e cioè, effettivamente a me mi si sta aprendo un'altra visione un altro sognatore? Sì, però voglio dire, vedi come tante cose sono partite in tipologie, in mondi diversi, e grazie alla fine a una rivoluzione tecnologica. Cioè, veramente, la rivoluzione tecnologica alla fine poi hanno questo potere anche di coinvolgere gli esseri umani non solo da un punto di vista pratico, ma è quella cosa pratica che poi ti coinvolge anche ad altri livelli, anche filosofici, anche proprio... Appunto, io penso che tutti quanti, quando siamo entrati in contatto con l'intelligenza artificiale, ci siamo chiesti, ma allora è questa l'intelligenza, allora è questa la creatività? Per un centesimo di secondo ognuno di noi ha fatto una riflessione super filosofica sulla vita, l'esistenza e tutto quanto, insomma. Dopodiché io sono ritornato subito a fare il lavoro che sapevo fare, ma queste cose sono state innescate. Quindi, per ritornare all'inizio, un ragazzo che come me, quando ero ragazzo, gli è arrivato a capo e collo il desktop publishing, adesso il ragazzo gli arriva a capo e collo l'intelligenza artificiale, io capisco anche il suo spaesamento, ma io mi immagino che abbia la stessa voglia di esplorare, di scoprire, di creare, grazie a questa nuova tecnologia mai vista prima nella storia dell'uomo, pari a quella che avevo io quando mi è arrivato MacPaint su un Macintosh 512, no, qual era? Un SE2 il mio, veramente in bianco e nero. Voglio dire, le potenzialità sono talmente grandi, lo sconvolgimento è talmente grande, che io penso che superato un attimo di shock, che è assolutamente umano, e vedendo le cose che riescono a fare, che certe persone riescono a fare, a quel punto tra l'altro non c'è più un limite tecnico da un punto di vista dire va bene, io per arrivare a fare quella cosa devo appaltare 10-15 anni della mia vita a impararmi una tecnica analogica o comunque diciamo che mi richiede una fatica proprio fisica, psicologica a tutti i livelli. No, io posso arrivare a quei risultati per altre strade e fare cose comunque che sono creative, che sono originali.
che sono non banali, che raccontano magari cose che io voglio raccontare, e ci posso arrivare a quel livello di qualità lì. Ok, allora dico, che cosa mi interessa a me veramente? Mi interessa, vabbè, non c'è niente di male che a uno gli interessi imparare a fotografare per il piacere di farlo, o a disegnare per il piacere di farlo. È assolutamente bellissimo, è come imparare una qualsiasi attività che è rilassante, anche, cioè, non c'è niente in contrario. Ma alla fine anche un illustratore, che sia un illustratore autore o che sia un illustratore progettista, più come sono io, ha in mente un risultato. Cioè, ha in mente, io voglio raccontare questa cosa, io voglio porre la mia visione del mondo diversa dagli altri, perché voglio crearla attraverso queste forme, attraverso questi concetti. E quindi io posso veramente usare questa intelligenza artificiale come un mio strumento per poter realizzare tutto questo. Questa è la cosa importante. E poi dopodiché questo non voglio assolutamente dire che uno debba smettere di usare le fotocamere o i teleobiettivi o gli acquarelli o cose del genere. Continua ad Senti, usarle. visto che hai detto la parola strumento, Sì, dietro di te c'è la copertina del tuo libro, lo sì, strumento intelligente. mi sono permesso di... Ma ce l'ho Cioè, anche in versione tascabile. ecco, No, tascabile par- no. Non so se si vede. parliamo del libro. Oh, beh, il libro, allora, da una parte, l'ho sempre detto, è una cosa un po' bipolare, nel senso, partorito in maniera bipolare, nel senso che da una parte io l'ho creato in un anno di assenza dai social, proprio perché non reggevo più la scarica di provocazioni quotidiane che mi arrivavano. Benché penso, insomma, di essere capace anche a rispondere a tono a certe cose, comunque non le reggevo più, perché mi sembravano troppo gratuite e mi facevano perdere veramente tempo in maniera, come posso dire, non costruttiva, perché alla fine ripetevo cose già dette e chi le ascoltava non voleva capire. Quindi a un certo punto mi sono stancato proprio di stare su Facebook, però continuavo a leggere cose per me deliranti e che da una parte mi facevano soffrire proprio pensando, ritornando a quella figura che ho immaginato prima di un giovane che si ritrova a dover muoversi dentro un mondo che non conosce e magari si ritrova persone talentuose, persone bravissime persone anche umanamente. Non voglio assolutamente entrare sul personale, non entro mai sul personale di nessuno, però che disprezzavano proprio, diciamo, l'approccio con l'intelligenza artificiale, oppure la minimizzavano, oppure la ridicolizzavano, perdendosi tra l'altro invece tutte le cose positive che non venivano mai nominate. E questo mi faceva veramente mordere qualunque cosa cioè, avessi accanto. Quindi da una parte sentivo il bisogno comunque di fare chiarezza, non rivolgendomi a loro, perché rivolgersi a loro avevo capito che era assolutamente inutile, ma rivolgendosi a chi magari un ragazzo che magari, ecco un altro mondo, il fumetto, no? Magari è appassionato di un certo autore, di cui ha tutti i numeri, tutte le opere, tutte le graphic novel in casa, non può essere poi non condizionato anche oltre l'opera, anche da quello che pensa questo autore quando si esprime e fa le sue considerazioni sull'attualità o appunto anche su questi mezzi. E se sente una persona del genere, sente un suo autore che stima e lo sente invece disprezzare l'intelligenza artificiale, e nel fumetto c'è molta radicalità in questo senso. Giusto l'altro giorno un bravissimo autore che ho visto che faceva delle copertine fantastiche, però è stato tolto dalla DC Comics. Da DC Comics gli ha ritirato da online quello che aveva nel suo sito fatto da quest'autore, perché sospetto di averle fatte con l'intelligenza artificiale. Non sospetto di averle rubate, non sospetto di avere
copiato, no, nel senso plagiato, no, perché ha usato uno strumento piuttosto che un altro. A me queste cose mi fanno impazzire. Cioè io uso gli strumenti che mi pare, dopodiché se copio qualcuno, allora dovrò vedermela con la legge, dovrò vedermela giustamente con quella persona che ho copiato. Va bene, ma che poi anche quello, ci sarebbe un altro discorso da fare qui, ma ne abbiamo già messi in piedi troppi, cioè nel senso che io posso anche fare un'opera che è copiata da un'altra persona, quindi mi metto, tra virgolette, dalla parte del torto, ma se quell'opera è bella, magari è anche più bella di quella copiata, il fruitore di quell'opera, che cosa gliene importa se l'autore l'ha copiata o l'ha fatta da sé? Che cosa gli cambia? Lui si ritroverà un'immagine fantastica davanti, di cui potrà godere, di cui potrà magari vederla pubblicata più volte. Dopodiché, se la persona l'ha rubata, quell'immagine, sono affari tra lui e la legge. Ma quell'immagine, cioè, è innocente, tra virgolette. Quindi Sì, ma questo diciamo è una cosa che a me colpisce parecchio è che questi personaggi che stai descrivendo non fanno un ragionamento sulla qualità dell'immagine, ma è lo strumento che- che è colpevole e che quindi siccome lo strumento è colpevole anche Sì, l'immagine è bravo, colpevole, c'è una no? specie di atteggiamento quasi religioso che io a volte vedo intravedere. Guarda, oggi stesso leggevo dei commenti molto, molto articolati, molto argomentati, però dove veniva fuori quasi lo scandalizzarsi del mettere in paragone come dire, l'atteggiamento di creazione umana, che comunque dipende da tanti fattori, tra cui chiaramente fattori essenzialmente emotivi, traumi, oppure cose belle che ti sono successe, con invece come posso dire, sì, diciamo, il momento creativo che può avere un'intelligenza artificiale che invece, essendo una macchina, non vive emozioni e le fa, quello che tira fuori lo tira fuori sempre in modo statistico, meccanico. Quindi chiaramente c'è una differenza. Ma perché poi questa differenza che è reale, sicuramente? Una macchina chiaramente non prova emozioni. Ma se alla fine il risultato è un risultato degno, non dico solo da un punto di vista commerciale, ma anche da un punto di vista, da qualsiasi punto di vista, di interpretazione, è un qualcosa che, semplifico molto, mi trasferisce un'emozione, mi fa provare un'emozione. Perché questa cosa deve essere minimizzata? Allora, quello che fa la macchina non deve essere per forza messo all'indice come un qualcosa di poco, no, non dico nobile, cioè, peggio che nobile, di qualcosa di quasi, come posso dire, senza valore. Allora, se quell'immagine che viene fuori da quella macchina mi trasferisce un'emozione, il valore ce l'ha in sé. Fine, punto. Poi, va bene, l'uomo lo fa in un modo, la macchina lo fa in un altro, un alieno lo farà in un altro modo ancora. Ok, parliamone a livello filosofico, divertiamoci a parlarne. Potrebbe essere la variabile del tempo. Cioè, me la tira fuori così velocemente sta figata che Ma innanzitutto mi parecchi stona, non insomma. conoscono Sai che che sia una, cosa? Quello che ho notato è che non è dicono che è che una figata. non è la variabile tempo, è che possono farlo tutti. Cioè il fatto che Bravo, bravo. salta fuori il tizio, vedi me, io non so disegnare, Ho lo capito, ma... dichiaro, no? Carenza mia, ho fatto male il liceo, non so disegnare. Quello che faccio adesso, e Atos ogni tanto vede le mie cose, io faccio le cose che non riesco a fare da fotografo e quindi faccio delle cose che hanno un aspetto grafico, di illustrazione, perché Sì, quello ma mi vedi Paolo, interessa. in realtà anche questo è un falso argomento, perché è vero che lo possono fare tutti lo stesso, cioè anche No, tu ma lo è puoi quello che fare. gli fa paura, che lo fanno tutti e quindi Sì, ma loro si perdono. no, te lo spiego meglio. Tutti possono fare tutto, nel senso che se tu vuoi fare una cosa d'acquarello, in realtà la puoi fare, te la impari, ti stai 5-6 anni a imparare l'acquarello, poi lo fai. Cioè, capito? Cioè, ma non deve essere per forza obbligatorio. Infatti ci sono persone che per motivi sconosciuti arrivano a fare un bellissimo acquarello dopo 20 minuti che non avevano mai tenuto un pennello in mano e altri che magari ci mettono appunto 2 anni per arrivare alla stessa. Cioè non c'è per forza un merito,
L'unica cosa che è un merito è che uno cerca di farlo e arriva a farlo. Questo secondo me. E infatti parecchie persone, ma secondo me quasi tutte, quelli che criticano veramente attivamente le intelligenze artificiali, non le usano, non si rendono conto di quello che dicono. Quando dicono che è facile e lo possono fare tutti, non sanno assolutamente di cosa parlano. Perché tutti possono andare su un... come si chiama, la striscia di inserimento del prompt e battere, io ho provato a fare un punto interrogativo e ti vengono fuori delle immagini meravigliose, solo con un punto interrogativo. Ma questo cosa significa? Sì, ma cosa significa? È come dire alla macchina fammi qualcosa come ti pare. Cioè, ma questo non è lavorare, questo non è un creativo che lavora. Un creativo che lavora deve arrivare a un progetto, deve arrivare a un problema, deve arrivare a una soluzione. E non ci arrivi mettendo dei punti interrogativi su un prompt e accontentandoti di quello che arriva. Poi magari per caso ti arriva un qualcosa che è giusto adatto a quello che ti serve, ma non è così che si lavora, che lavora un professionista, ma neanche un artista lavora così. Poi magari l'arte oggi è talmente qualcosa di talmente atomizzato che si può anche dire che quella sia arte. In fondo, se una banana appiccicata a un frigorifero con lo scotch è arte, alla fine chi sono io per dire che non possa essere? A parte questo. Ma a me interessa il percorso di chi vuole usare questo strumento per arrivare da zero, o meglio, non da zero, ma da un input a un risultato. Ok? Allora, dopodiché è facile, ma non è facile per niente. Io ci ho provato, ci provo tutti i giorni. Io tutto posso dire che sia che meno che è facile. Certo, se gli chiedo di farmi una fragola isolata dal suo fondo bianco perché ho bisogno di una fragolina per arricchire un editoriale, che ne so, allora magari tanto difficile non è. Però se voglio fare un qualcosa di più complesso, un qualcosa per cui dopo posso dire effettivamente che si tratta di un'illustrazione, nel senso che è un'interpretazione, nel senso che ho fatto qualcosa di originale, che ho soprattutto, come posso dire, dato forma a un'idea, a un concetto, che magari è stato deciso a monte, non da me, ma da altre persone. In un'agenzia pubblicitaria hanno deciso un concetto su cui deve girare una campagna e bisogna trovargli un visual. E su questo visual ci possono essere tante strade, ma alla fine devono rendere quel concetto. Allora provate a usare le intelligenze artificiali per fare questo e vediamo cosa tirate fuori, perché non è mica facile. Bisogna veramente ripartire dicendo a se stessi, ma forse quello che ho imparato a fare fino ad oggi mi serve poco, devo reimparare da zero, devo ripartire. E parecchi si sentono in crisi, cioè no, diciamo, è normale che tutti si sentono in crisi davanti a una prospettiva del genere, però parecchi, vedendo i risultati possibili, dicono, beh, però è una figata pazzesca se riesco ad arrivarci, quindi, ci provo, sbaglio, non ci avrò più il cervello che avevo 20 anni, non ci avrò più la capacità di imparare anche in maniera laterale, senza passare da A e B e C, invece arrivo subito a F, che avevo a 20 anni perché il cervello è più duttile, va bene, però qualcosa magari di buono riesco a tirare fuori, qualcosa che effettivamente alla fine riesce a portare il progetto che sto facendo in fondo. Poi c'è anche da dire che se parti con delle competenze che hai accumulato negli anni è più semplice. Ma è quello che fa la differenza, ma sicuramente è quello che non viene compreso, secondo me. Ma scherzi, è un aiuto, non è un... Sì, infatti quelli che hanno paura perché tutti possono, in realtà questa cosa non l'hanno capita. Ma perché la democrazia alla fine non è molto accettata, secondo me, anche in paesi come il nostro, che dovrebbe invece darla per scontata, secondo me. Però è un fatto che purtroppo si sono rivelate un paio d'anni fa, un paio d'anni e mezzo fa, con l'avvento di queste macchine che facevano, diciamo, facilmente immagini veramente di grande, come posso dire, qualità e creatività, perché poi io ci metto anche la creatività in questo senso, e questo qui ha provocato veramente, come cercavo di dire prima, anche a livello quasi religioso,
come dire, sono scandalizzato che una macchina debba fare una cosa del genere o pretenda di farlo e trovo che non sia giusto che lo faccia, quindi la rifiuto, la rinnego, anzi vorrei che non esistesse, che venisse in qualche modo controllata, tenuta a bada, normata, ecco, normata proprio perché ci sono dei disegni di legge per Protetta, cioè, credo sia protezionismo. ma magari fosse protetta nel senso... No, è proprio regolamentata, ma è un modo bellissimo regolamentata per dire impediamogli di fare certe cose. Ecco, questo è terribile, soprattutto in questo periodo. Ora in realtà sono già passati 2 anni dalle prime denunce, abbiamo visto che tutte le intelligenze artificiali che sono attive in questo mondo sono tutte legali, nessuna ruba, secondo nessun giudice di nessuna legislazione al mondo. Ci saranno ancora, magari dovranno ancora arrivare a giudizio, un sacco di denunce, va bene, però fino a questo momento abbiamo capito... Giusto oggi ho letto un aggiornamento della denuncia di sviluppatori contro GitHub, Microsoft per la storia del codice, il riuso del codice dentro Copilot. Il giudice americano della causa ha ridimensionato tantissimo le richieste dei querelanti. Perché non ci sono le basi legali, e non ci sono le basi legali perché non ci sono le basi scientifiche. La cosa pazzesca è che ancora la maggior parte della gente non capisce, non vuole capire a questo punto come funzionano le intelligenze artificiali. Non si guardano le basi. Io capisco che magari uno va su Wikipedia, trova delle cose molto tecniche, molto fumose, ma ci sono anche un sacco di conferenze, ormai si trovano su YouTube, un sacco di spiegazioni un pochino più popolari, dove ti fanno capire benissimo che l'esperienza che si autocostruisce un'intelligenza artificiale, che è ignota agli stessi programmatori, tra l'altro, dell'intelligenza artificiale, non può funzionare nel senso che crea un qualcosa di uguale rispetto a un qualcosa di sorgente. Neanche un pixel viene campionato, tra virgolette, da un'immagine reale. È proprio una generazione ex novo. E non c'è neanche modo in questo modo... non c'è neanche modo di collegare esattamente sull'immagine che viene generata quelle che possono essere state le immagini sorgenti di riferimento, se non chiaramente in maniera un pochino generica, tipo chiaramente se io vado sul prompt e gli scrivo per favore fammi che so, uno Spider-Man, tanto per andare sempre sul solito esempio, è chiaro che lì nel dataset ci dovranno essere degli Spider-Man e quelli ci sono finiti in qualche modo, quindi vengono presi come riferimento. Ma a parte questo, nessuno Spider-Man che verrà generato sarà mai neanche lontanamente simile a uno reale che c'è entrato dentro. E questo purtroppo sembra che non lo si voglia veramente capire. Ci si ferma a una visione dell'intelligenza artificiale un po' come quella del computer. Il computer metti dentro degli hard disk delle cose, dei file, e quindi quelli ci sono e ti aspetti che in qualche modo vengano smontati e rimontati quei file. C'era una di queste ignorantissime cause fatte da 3 illustratrici verso... Quella famosa che sta andando a conclusione. Ecco, c'era proprio, mi ricordo la descrizione che faceva questo avvocato, che appunto che non si era dato pena di guardare come funzionava. Lo chiamava, le AI le definiva le macchine del copia e incolla del XXI secolo, mi sembra una cosa del genere. Altri fanno la metafora del collage, che tra l'altro è un metodo nobilissimo di espressione artistica. Tra l'altro... insomma, c'ha avuto esponenti surrealisti importantissimi come Max Ernst, che Max Ernst prendeva le riviste di allora che erano fatte con lastre, praticamente era una specie di fotolitografie, oppure erano proprio la maggior parte delle volte con dei disegni fatti ad acquaforte, ritagliava queste immagini dalle riviste dell'epoca e lo ricomponeva e faceva delle cose assolutamente, chiaramente surreali,
degli personaggi con la testa da uccello. Insomma, se uno va un attimo a guardarsi cosa faceva Marzesta, ma lui veramente tagliava immagini. E anche lui, anche facendo questo, va bene, perché lui riusciva ad ottenere un qualcosa che non aveva niente a che vedere in spirito, in concept con le immagini di partenza. Quindi non si poteva dire che copiava nulla, anche se prendeva proprio porzioni di immagini altrui. Pensa a te, Senti, riprendendo un po' quello che hai detto prima, si può dire che nessuno Spider-Man è stato maltrattato per generare un nuovo no. Spider-Man. Una domanda, Dopodiché, una curiosità. sì, dimmi. Tu hai qualcosa da farci vedere? Sì, ho qualcosa, niente di eccezionale, anche perché le cose che veramente ci lavoro tantissimo, allora vediamo un attimo come si fa, sono Sotto c'è finestra. il quadratino con la finestra, con la freccia. Sì, stavo cercando di collegare un altro schermo. Ecco qua. Vediamo se ce la faccio. Condivido. Le immagini che in realtà specchio infinito? Che devo fare? Cambiare finestra. Stai facendo vedere Photoshop in questo momento? Sì, va bene, ma io vedo un avviso che forse voi non vedete. Vabbè, non No, ma visualizzare. vai tranquillo. Dicevo, non vi faccio vedere le ricerche che faccio perché sono tantissime, vediamo un po', ma sono veramente inguardabili, sono cose che conto poi di lavorarci sopra continuamente. Sto lavorando su 3 o 4 progetti miei contemporaneamente, non so assolutamente se riuscirò mai a finirne uno, però qualcosa ho pubblicato qui. Perché giustamente tu mi avevi chiesto, parlaci del tuo libro, io invece non ti ho detto nulla. Però è fatto, diciamo, in 2 parti, questo lo posso dire in pochi secondi. E in 2 parti, una parte cerco appunto di tranquillizzare tutti quelli che hanno voglia di usare l'intelligenza artificiale, spiegandogli tutte le follie che vengono dette perché sono delle follie, tutte le cose che vengono usate contro l'intelligenza artificiale, tutti gli argomenti che vengono usati contro le intelligenze artificiali sono dei falsi argomenti, ma nella seconda parte è un po' come se prendessi per mano, diciamo, il neofita e cerco... no, si vede Non si nulla. vede? Non si vede nulla, perfetto. Cerco di fargli vedere comunque come realizzare qualcosa, non tanto da un punto di vista, come posso dire, della qualità dell'output finale, ma dal punto di vista di acquisire una metodologia per poterci arrivare. E questo, diciamo, è l'unica cosa che mi ci sono buttato proprio perché, diciamo, le intelligenze artificiali progrediscono velocemente, quindi quello che faccio vedere oggi sarà superato velocemente da quello che verrà fatto il giorno dopo, però sicuramente, aspettate che cerco delle immagini, ecco qua, ok, e adesso tiro sulla prima, però se uno impara una metodologia, quella probabilmente sopravvive anche alle innovazioni dell'intelligenza artificiale stessa, proprio perché grazie a quella uno può fare cose sempre, come dire, quello che mi interessa è che tu riesca a usare questo strumento come strumento, cioè lo usi per arrivare a dei scopi che ti prefiggi tu o che ti vengono commissionati, chiaramente. In questo caso, per dire, la commissione era semplicemente una newsletter, vi ho portato 2 newsletter, questa era di Pasqua, e, scusate, sto cercando di ritrovare le... Ecco qui. Vi nascondo i loghi della ditta perché non voglio che subiscano shitstorm da parte di poveretti che non hanno niente di meglio da dire che le intelligenze artificiali rubano o cose di pari ignoranza, insomma. Questo era per, ecco, ci tengo a far vedere queste immagini, no? Al di là che possano essere apprezzate di più o di meno, perché immagini del genere è difficile per uno che aveva voglia di cercare un qualcosa che rappresentasse questo tipo di scenario, è difficile proprio concepirle. Cioè, qui si tratta di una ditta che faceva tecnologia, fa tecnologia avanzata, robotica,
cose applicate ad altre macchine, cose insomma molto particolari. E dovevo rendere questi concetti insieme a un concetto molto più, se volete, tradizionale come quello della Pasqua. Ecco, ci sono state un paio di proposte e questa è stata quella selezionata. Ecco, perché vi faccio notare ora questa immagine? Perché un'immagine del genere, se non l'avessi creata con l'intelligenza artificiale, io non l'avrei trovata su un archivio stock e io non l'avrei neanche, ma questo parlo soggettivamente, magari altri chiaramente non avrebbero questo problema, io non l'avrei saputa creare un'immagine del genere, perché non l'avrei saputa concepire. No, perché alla fine per crearla volendo, se uno ha imparato a usare bene pennelli, Photoshop, digitale, tutto il resto, alla fine ce la fa anche, ma a parte il fatto che il tempo che avrebbe richiesto sarebbe stato comunque assurdo e quindi il prodotto stesso non avrebbe potuto essere questo, sarebbe stato qualcosa di molto più banale, di molto più già visto, mentre adesso io ho potuto offrire a questo cliente un qualcosa di originale, di non già visto, è un qualcosa che trasmette bene quello che doveva fare, che alla fine è una cosa molto semplice. Noi che siamo una ditta, un'azienda, dico sempre ditta, ma è una cosa un po' toscana, un'azienda di tecnologia, siamo comunque sensibili anche a concetti tradizionali come la Pasqua e ve lo facciamo capire in maniera chiaramente non attraverso il testo, ma attraverso un'immagine che deve far arrivare subito questo concetto, velocemente e bene. Sicuramente si poteva fare anche di meglio con altri mezzi, ma questo ci è sembrato adeguato. L'abbiamo fatto in un giorno, tra una cosa e l'altra, è stato approvato, via. Nel senso che magari anche senza intelligenza artificiale avremmo fatto bene questo compito nello stesso tempo, ma non l'avremmo fatto con la stessa qualità. Ma non parlo di qualità di risoluzione del pixel, parlo di qualità proprio complessiva del livello di impatto dell'immagine. Cosa che per fare una cosa del genere, cioè per raggiungere una cosa del genere, avrei dovuto impiegare non so quante ore con mezzi più tradizionali, perché anche le tavolette grafiche sono mezzi tradizionali adesso rispetto a questo strumento qui. Questa è la cosa interessante. Dopodiché ognuno di voi magari potrà adesso magari apprezzare o non apprezzare questa cosa, ma questo risultato intendo. Vi faccio vedere, questa è uscita l'altro giorno, sempre un'altra newsletter, sempre per la stessa ditta, che io vado a accettare di qua, ecco qua, e questo chiaramente si riferisce alle... aspettate che cerco di... Ah no, scusate, ho una finestra di avviso, va bene. Questa si riferisce chiaramente alle vacanze estive, questa è uscita l'altro giorno, quindi sempre un'immagine, adesso qui manca la grafica e mancano i testi, però per farvi capire il percorso metodologico, scusate, è esattamente lo stesso. Vi faccio vedere qualcosa di un pochino più complicato, vediamo un po' se ritrovo... Poi nel tempo migliorano molto pure i dettagli sugli sfondi, sulle persone non in primo piano. Sì, ma poi sai... proprio giorno dopo giorno migliora. Ma troverai sempre il difetto comunque, Sì. perché se io adesso non so se la risoluzione originale... sì, però se vado a guardarmi per benino ogni dettaglio, vedo che c'è sempre qualcosa che non va. Vedi, c'è sempre qualcosa che sicuramente se l'avesse fatto un essere umano non l'avrebbe risolto nello stesso modo. Ma anche, guarda, a livello di grana, un modo per capire subito se un'immagine è in intelligenza artificiale, a volte anche le sfumature più sfumate in realtà sono puntinate. Questo non è il caso, devo dire. Ah no, ma questo l'avevo già ingrandito con Topax Gigapixel, mi sa. Sì. Comunque ci sono delle differenze rispetto alla fotografia, rispetto all'illustrazione, rispetto alle tecniche di illustrazione o di fotomontaggio che sono veramente tipiche. Ecco, vedete un po' queste linee, questa frantumazione, questa texture striata.
Ecco, questa è una cosa tipica dell'intelligenza artificiale, almeno di Midjourney. Però chi è che va a vedere queste cose adesso? Andiamo a vederle io e voi, perché magari siamo un po' appassionati, nerd, e vogliamo, e non ci basta. No, le persone a cui è diretta questa immagine guardano questo, guardano l'emozione che gli trasmette questa immagine, mettono in relazione questa emozione con il logo della ditta che ora qui non c'è, e fine. Voglio dire, è quello deve servire questa immagine, mica devo controllare i pixel. Per quale motivo? Cioè, ora magari fosse una campagna che poi magari ci saranno ingrandimenti su pareti, su interi condomini rivestiti, magari, e in quel caso devo starci un pochino più attento, perché diciamo è giusto che comunque la qualità anche nel dettaglio poi trasmette anche, diciamo, la cura e l'accuratezza della ditta, che la ditta ha per queste cose, quindi trasmette comunque un'immagine di affidabilità della ditta, quindi è giusto che quando si lavora per un uso intensivo di un'immagine, controllarla il più possibile. Ma poi alla fine, cioè, io mi ricordo poi le pubblicità che si facevano negli anni, non lo so, nella fine degli anni '80, non c'era mica, ma neanche lontanamente, la possibilità di creare immagini del genere. Adesso lo possiamo fare. Per quale motivo non dovremmo farlo? Questo è il punto. Diceva, ma tu dovevi dare del lavoro a un fotografo? Sì, va bene, lo mando a cercare uno scenario del genere, poi il soggetto cos'è? Un mock-up? Glielo faccio costruire? Oppure lo faccio fare in 3D da un altro professionista, poi lo faccio mettere insieme? Cos'è? 2 settimane di lavoro? Cioè, ma per cosa? Per una newsletter? No, lo faccio con l'intelligenza artificiale, cerco di fare una cosa non banale, non stupida, una cosa che funzioni per lo scopo che viene prefisso. Se lo faccio bene, se al cliente poi anche lo apprezza, perché poi per quanto i clienti magari siano distanti da tante logiche, poi insomma non bisogna insomma minimizzare il loro, come posso dire, il modo che hanno loro di sposare delle immagini rispetto al loro brand. Quindi molti di loro, anche se hanno poca preparazione, in realtà vanno ascoltati, perché sanno esattamente fino a che punto spingersi e fino a che punto fermarsi. Vabbè, questo è un discorso un pochino più professionale. Però voglio dire, quando sono arrivato qui, va bene, va benissimo. E sono andato oltre quello che potevo fare prima di abbracciare questo strumento. Questa è la cosa importante. E non solo, ma è anche uno strumento che mi dà la possibilità di esplorare. E questo ve lo faccio vedere in un'altra immagine. Anche a livello quantitativo, tu di queste ne puoi fare 50, non è che devi fare tutte le volte il servizio, piuttosto che... Sì, ma in realtà non è così. In realtà tu fai 50 varianti perché cerchi di fare quell'immagine lì. Allora ci perdi un sacco di tempo, fai 200 generazioni, però alla fine riesci ad arrivare dove vuoi arrivare. Alla fine, insomma, scegli un'immagine unica. Questa è la cosa. È vero che ne puoi fare 50. O proponi un set e scegli il cliente. Oppure sì, proponi varie idee, quello sì, ma anche questa è una cosa che prima non potevi fare, perché non avevi il tempo di preparare troppe idee. Tra l'altro è sempre bene anche non preparare troppe idee, perché poi confondi il cliente e basta, no? Allora, se tu hai ben chiaro dove devi arrivare, gliene fai vedere 2, 3, basta. Per carità, non voglio adesso dettare delle leggi universali, però diciamo un po' questa cosa ho visto che funziona di più se sei sicuro tu a puntare su una cosa. Però su una newsletter veramente non ci sono questi problemi. Perché vi faccio vedere questa immagine? Perché questa immagine, vedete, perché questa è la cosa bella, non è che parlano da sole, bisogna un attimo spiegare dov'è che volevi arrivare e allora uno capisce il senso di tutto questo. Questo è stata fatta con Midjourney, ma poi è stata ampliata perché era molto riquadrata. L'immagine originale stava più o meno... Sì, scusa. No, eccola qui. Ce l'avevo a livelli, non lo sapevo. Aspettate. Sì, perché ho la palette dei livelli da un'altra parte. Eccola qua.
è stata ampliata con Firefly. Cioè questo è l'originale e questo invece è quello che mi ha messo in più Firefly, cioè non Firefly, scusate. Sì, tecnicamente Firefly, ma sarebbe l'espansione generativa di Adobe Photoshop. Allora, che cosa gli ho chiesto io qui a Midjourney? Gli ho chiesto, e poi alla fine ho scelto questo, di suggerirmi, di generarmi quella che poteva essere una macchina del futuro a guida autonoma. E mi ha mandato, chiaramente ha tirato fuori un sacco di situazioni diverse, perché io non gli ho dato dei dettagli su come questa macchina a guida autonoma doveva in qualche modo funzionare o avere un'interfaccia di pilotaggio. Ecco. Però ho accoppiato alcune parole chiavi come futuro, come diciamo sicurezza, come tecnologia, come adesso non mi ricordo, e mi sono ritrovato un'immagine del genere. Ora, al di là se questa immagine poi è spendibile o meno per lo scopo che mi prefiggevo e per tutto quello che volete, qui secondo me c'è proprio la manifestazione concreta, proprio si tocca, nel senso che la vedo, di quello che possiamo chiamare creatività. Perché lui mi ha proposto questo schermo multitouch dove un conducente, un guidatore, un pilota, ci va con le dita per guidare. E questa è una cosa a cui io non avevo mai pensato. Non so voi, magari voi sì, per carità. Però è spiazzante. Cioè io questo la chiamo creatività e magari alla fine è vero, è il risultato statistico di una macchina, quindi alla fine è soltanto una, come posso dire, un buttare le possibilità su una macchina, come un gioco di dadi, no? Che non sai mai cosa viene fuori, e fra tante possibilità è venuta fuori questa. Ma questa qui è un'idea che magari non interessa a me perché io cercavo un'immagine a fini comunicativi, ma per un product designer, per una persona che sviluppa magari automotive, che lavora dentro le grandi industrie automobilistiche, che magari adesso ride perché magari cose del genere sa che in realtà non sono quello di cui sto parlando io, magari dice ma questa è una cavolata, ha ragione, però per me è una cosa spiazzante, è interessante, è innovativa, è creativa. Questa è una cosa diversa quella che ho fatto qui rispetto a quello che ho fatto nelle immagini precedenti, no? E qui è un po' come se avessi chiesto a Midjourney, come a un mio collaboratore, aiutami a trovare delle idee. E lui mi ha trovato un'idea, me ne aveva trovate delle altre che erano veramente inguardabili o assolutamente prive di senso. Ma questa secondo me ha un valore, magari non avrà un valore in assoluto, non pratico, sarà una cosa stupida, una cosa che comunque non funzionerebbe, però secondo me ha una sua originalità che altrimenti non avrei, ritorno allo stesso concetto di prima, non avrei potuto raggiungere. Io con le mie capacità non ci ero arrivato. E magari, non guardate solo me, magari siamo in 5-6 persone intorno a un tavolo riunioni, in una riunione creativa, brainstorming, che ci facciamo del male a cercare di buttare giù delle idee. E comunque un'idea del genere non salta fuori, perché poi è anche un'idea molto visiva, molto visuale, quindi quando la vedi la capisci, no? Non è come appuntarsi velocemente degli schizzi per catturare un'idea fuggevole che puoi realizzare in 1000 modi diversi dopo. Capite quindi il potenziale di questa tecnologia va veramente in tante direzioni diverse, che va ben oltre la paura che hanno tanti, che oddio mi copiano lo stile, mi copiano quello che ho io di più intimo, di mio, ma qui siamo ben oltre, altro che lo stile tuo, qui siamo a livello di azione. E dopodiché, come realizzo questa cosa? Alla fine è anche secondario. Cioè io potevo chiedergli di farmela in acquarello, farmela con una tecnica diversa, che ne so. Alla fine l'idea però che ha raggiunto, che ho
contribuito io chiaramente a raggiungere grazie a questo strumento, che poi alla fine, insomma, se non le avessi messo in moto io, lui non avrebbe fatto In niente. realtà ti ha fatto un'esecuzione, ma comunque lo spunto a monte, cioè, in qualche modo lo dà ancora l'essere umano. Sì, però vedi com'è diverso. C'è questa pretesa a volte di avere il controllo assoluto su tutto, sul singolo pixel. Ma quando questo veramente avviene? Poi, alla fine, anche quando disegno e sono un bravissimo disegnatore, io non ho il controllo assoluto di un bel niente. Cioè, sì, posso incaponirmi di alcune parti, di farle esattamente, ma poi alla fine le faccio in quel modo perché i miei limiti mi portano a fare in quel modo, perché non ho imparato di più. E vi faccio l'esempio invece che ho fatto il più spesso nel mio libro. Immaginate come lavora un regista. Un regista non ha mica il controllo di tutto. Un regista fa un film ed è meritorio, noi gli diamo gli Oscar ai registi, ma poi il film chi l'ha fatto? L'ha fatto il regista, l'ha fatto gli attori, l'hanno fatto chi l'ha fatto il film, chi ha scritto i dialoghi, chi ha scritto la sceneggiatura, l'ha fatto anche il direttore della fotografia. L'hanno fatto almeno 1 migliaio di professionisti a livello avanzato, più altri migliaia dietro che hanno fatto tutto il lavoro bruto, magari solo di esecuzione. Di produzione pure. Sì, ma il regista non può neanche sognarsi di avere il controllo assoluto di tutto questo, però riesce a realizzare la sua idea, riesce a concretizzarla. E magari se lo fa una seconda volta con altri attori gli verrà una cosa completamente diversa, ma alla fine il regista, il creativo e lui riuscirà a portare in fondo la sua idea. Questa è la cosa importante e questo ci stanno insegnando le intelligenze artificiali, anche ad affrontare i nostri lavori con un'ottica, con un occhio diverso da come facevamo prima. Dice, ma il risultato è inferiore? Ma a me non mi sembra inferiore, sia da un punto di vista qualitativo, morfologico, che posso dire, sia a qualsiasi punto di vista. E adesso stiamo superando anche quei problemi proprio basici, tipo la risoluzione che non era abbastanza, no? Fino a 1 anno e mezzo fa Midjourney lavorava a 512 pixel di lato. Adesso siamo a 1024 più abbiamo degli upscaler, cioè delle altre intelligenze artificiali come quella di Topax, Gigapixel, ma anche di altre intelligenze artificiali che ingrandiscono, interpolano verso l'alto, cosa che io insegnavo ai miei studenti, non interpolate mai verso l'alto, perché non otterrete mai niente di buono, perché i dettagli, se non c'erano nell'immagine originale, Photoshop non se li può inventare. E adesso abbiamo la macchina che se li inventa i dettagli. E quindi potete interpolare verso l'alto, poi entro un certo limite chiaramente, perché non potrà inventarsi, però questo lo dico ora, tra 1 anno magari dovrò pentirmi di averlo detto. Siete tanchi? Siete... No, ma allora, secondo me tu hai messo sul tavolo tante cose, che era esattamente quello che mi aspettavo da te, no? No, assolutamente. Allarghiamo il tavolo, dai. Tanto... no, ma anche un po' per ricollegarmi al titolo del tuo libro. Una cosa che si fa fatica a capire è che quando tu ti siedi al tavolo e alla tua bella scrivania con la tua bella tastiera e cominci a mettere dentro, non sei da solo, ma c'hai un partner bizzoso, creativo, capace di spiazzarti, di darti Tolgo un soluzioni, attimo la condivisione. Sì, dimmi. No, dico, di fatto quello che salta fuori è che si crea una coppia di creativi diversi, perché l'umano dovrebbe essere quello che conduce e l'altro è il creativo pazzo, no? Sì. Ma si fa fatica a si fa fatica a accettare che con le intelligenze artificiali non sei tu, siete voi, no? Sì, ma vedi, questa è una considerazione pure spiazzante, no? Ma che alla fine, a fini pratici, cosa ci cambia? Nel senso che veramente, cioè, come posso dire, si sente che c'è questa collaborazione, no? Ma è una collaborazione effettivamente con un mulo,
perché io non riesco a parlare bene, non riesco mai a trasmettere bene quello che voglio alla mia intelligenza artificiale, per limiti sicuramente miei. Non voglio, noi abbiamo solo un modo per interagire con lei, che è la parola. La parola è bene o male, è comunque forse il meccanismo, la tecnologia, perché è una tecnologia essa stessa, più evoluta che abbiamo, che pratichiamo da più tempo, con cui riusciamo a comunicare meglio a qualsiasi livello con qualunque altro essere umano. E tanto effettivamente anche con gli altri esseri umani non sempre è efficace la parola, se ci pensiamo. Con tante persone comunichiamo bene, con tante altre magari ci cresciamo insieme e non riusciamo veramente a capirci, ma è normale. Eppure usiamo il mezzo più evoluto che abbiamo, che è la parola. Non a caso, insomma, con intelligenza artificiale, alla fine noi usiamo il meglio che sappiamo fare. Però la parola contiene sempre delle ambiguità, non soltanto nella costruzione della frase, ma anche a volte di concetto. Poi a complicare tutto di più c'è il fatto che magari qui dovremmo esprimerci bene solo in inglese, perché magari c'è una differenza che se mettiamo la stessa frase in italiano piuttosto che in inglese. Ha voglia di dire Firefly, potete mettere i vostri prompt in 12 lingue, a noi ci vanno bene tutte, poi se mettiamo lo stesso prompt in 2 lingue diverse vengono fuori cose diverse. Quindi noi comunque abbiamo una comunicazione monca per certi versi già all'origine, e per certi versi io capisco che la maggior parte di chi lavora con le immagini magari viene da esperienze per cui le immagini se le costruisce un po' a tavolino, ricorrendo semplicemente al proprio immaginario, oppure documentandosi prima, facendo riferimento a immaginari altrui, poi da quelli evolve piano piano un concetto che gli interessa di più. Qui siamo oltre, perché il nostro interlocutore, il nostro strumento, perché alla fine è questo, ci propone a getto continuo idee che vanno in direzioni anche a volte sensibilmente diverse da quelle dove vorremmo costringerlo noi. E questo può essere frustrante, ok. Ti può portare a dire, vabbè, non sono capace io, non riesco a usarlo nel modo giusto, trovo un'altra soluzione, va bene. In realtà poi le soluzioni si trovano. Prima cosa, nel senso che cambiando il modo di descrivere quello che vuoi, hai effettivamente poi avere risultati migliori. Però il fatto che io effettivamente chiedo qualcosa e ottengo qualcos'altro di inaspettato, come questa immagine che vi ho fatto vedere prima, che magari, ecco, non mi interesserebbe tanto perché io la uso a fini comunicativi, però appunto da un altro punto di vista, se fossi stato uno che invece fa ricerca sul design delle auto, poteva essere molto più interessante vedere queste idee che si concretizzano. E il fatto però che questa macchina a getto continuo mi butta fuori idee in direzioni anche notevolmente diverse da quelle che io volevo avere prima, mi fa cambiare la mia visione del progetto. Mi fa cambiare la mia visione del progetto perché? Non perché io sono insicuro di natura, ma perché mi fa vedere modi diversi effettivamente di rendere quel progetto. E questo non c'è niente di male a riconoscerlo. È come se io mi metto in coppia con un'altra persona e cerchiamo di fare un lavoro insieme, effettivamente quest'altra persona dirà cose, tirerà fuori soluzioni che io non mi aspettavo. È nella natura di questo rapporto. Esatto. Allora, forse dobbiamo ridefinire un po' quello che intendiamo noi per creatività, nel senso che la creatività può essere anche qualcosa di meccanico, però alla fine la responsabilità di tutto il percorso e quindi la responsabilità soprattutto del punto di arrivo è completamente nostra, perché siamo noi che guidiamo quest'auto. L'auto è vero che mi dà la possibilità di fare cose che non potrei mai fare solo con le mie gambe, però alla fine sono io che la guido, sono io che arrivo da qualche parte, anche se lei mi suggerisce di andare in un'altra direzione, magari io ci vado e trovo magari una strada più bella, migliore di prima, ok, ma alla fine chi è che guida? Sono io. Quindi alla fine sono io che esercito la creatività
e la porto in fondo e la uso e arricchisco anche la mia. E quindi questo a me, sinceramente, mi basta e mi avanza, perché questo mi basta per lavorare, non solo mi basta per lavorare, ma mi basta anche per arrivare a dei risultati alla quale non sarei mai arrivato. E questo è tantissimo. Diciamo che mettendo insieme le cose che hai detto, mi verrebbe da aggiungere esercito responsabilmente la creatività, perché poi hai giustamente notato che la responsabilità del punto di arrivo è della persona. E Ma quindi, caspita, dall'input guida in qualche modo per quello che è capace il colloquio con la macchina, però poi alla fine la scelta è della Ma persona. vedi, ma il bello è che queste cose ora ci sembrano un po', forse anche un po' strane rispetto alla nostra idea di come invece debba lavorare un creativo, ma non è così, comunque non è mai stato così, perché magari io sto facendo un disegno in un certo modo e poi vengo influenzato da un qualcos'altro che ho visto nel frattempo e lo cambio quel disegno, capito? Cioè alla fine io non l'ho chiesto che succedesse quel momento di interruzione, ma quel momento di interruzione si verifica perché magari merito mio, perché io sono curioso e non sono stato fisso a guardare solo nella direzione che mi ero prefisso, scusate la ripetizione, ma sono andato a vedere una mostra, sono andato su Pinterest a guardare delle cose nuove di autori che mi interessano e ho trovato degli stimoli nuovi e ho cambiato quello che stavo facendo. Cosa c'è di sbagliato? C'è qualcosa di male? Devo vergognarmene? No, io sono contento di cambiare direzione se Sì, alla ma fine riesco a raggiungere qualcosa di meglio. il gruppo si chiama Open Minds, infatti, quindi Open mind. sicuramente nessuno di noi ti dice che sei brutto, sporco e No, cattivo. era chiaramente una domanda Certo, retorica, ma certo. perché ho Sono pure avuto processi spesso... che uno fa sempre, faceva anche prima, semplicemente adesso Sì, sono con ma altri sono anche strumenti. cose che molto più nascoste, più celate di quanto si pensino, nel senso che io magari, e questo penso che lo possano dire tutti quelli che disegnano, magari si inizia un progetto grosso, ma pensiamo a un fumetto, no? Un fumetto può essere veramente una cosa che ti accompagna mesi. Io non ho mai fatto fumetti che durassero mesi di lavoro, però so che spesso si inizia con una progettazione molto rigorosa e molto ben fatta, si comincia poi a passare dallo storyboard alle tavole definitive e dopo 3-4 tavole succede qualcosa, magari non valutiamo più quello che abbiamo fatto come l'avevamo valutato all'inizio e sentiamo che c'è qualcosa che non ci soddisfa più come ci eravamo soddisfatti all'inizio e questo ci porta a interromperci o ad arricchire in maniera diversa il nostro lavoro o a tornare indietro e rifarlo completamente. E la frustrazione dell'insicurezza dell'artista, chiamatela come volete, è una mente che lavora e spesso le menti lavorano così, anche e soprattutto nella creatività. Cioè, cambiare idea, cambiare percorso, non deve essere una cosa vista come sintomo di poca anche professionalità. Certo, io ho preso l'impegno di consegnare un lavoro omogeneo, bisogna che a quel punto abbia la capacità di consegnarlo così come c'è l'aspettativa. Allora in quel momento divento più esecutore di me stesso, se volete, che creativo. Perché ci sono tante sfumature diverse, no? Non c'è una situazione o A o bianco e nero, no? O A o B. Però questo processo di cambio in corsa e andare su un'altra direzione, con le AI diventa non solo più immediato, chiaramente più dal punto di vista dei tempi si accorciano, ma io ho molte più possibilità di valutare queste direzioni, quante sono e in quante modo possono effettivamente essere funzionali a quello che sto facendo rispetto che a restare su dove ero prima. E questo è meraviglioso. Cioè, il fatto di potermi chiarire meglio una situazione visiva e vedere come potrei invece sviluppare, come potrebbe essere fatta meglio se la facessi in un altro modo e fare tutto questo magari in poche ore, vuol dire tanto. Poi va bene, io magari faccio tutti i lavori che
devono concretizzarsi in poche ore alla fine, nel senso che non posso permettermi di stare settimane a fare un visual. Altri professionisti non hanno questo problema e hanno quest'altro, appunto. Però secondo me, per chiunque, avere la possibilità di avere più scelte è un beneficio, non è un qualcosa che ti... Cioè, che posso dire? Non è appaltare le tue capacità a qualcun altro, è farsi aiutare, perché alla fine sei tu che fai questa ricerca. Io potrei anche semplicemente fare il primo prompt che mi viene fuori, mi va bene questo, faccio quello, fine. Allora sono io, però, che non ho la mentalità tanto creativa. Non è la macchina in sé, la macchina è sempre passiva. Comunque la vogliamo capire, vedere, perché è nelle cose che è così. Non mi ricordo molto a che punto del discorso eravamo. È stato un discorso molto creativo. Sì. Ma giustamente, quindi... Ora, c'avevo altre cose un po' tecniche, però non so, ecco, penso che più o meno ci siamo capiti, allora le cose più tecniche magari le lasciamo perdere. Però ecco, vi faccio vedere un'altra cosa, ecco, proprio per attirarmi ancora di più come posso dire, le strali degli artisti cosiddetti. Vediamo un po'. Ecco, questa immagine qua, vi faccio vedere su Photoshop. Ecco, io su Pinterest, no, non lo vedete perché non ho condiviso lo schermo. Ok, però puoi raccontarcelo. No, si parla di immagini, non voglio. Ecco qua. Io su Pinterest è un social che amo molto perché veramente mi faccio... È come farsi di cocaina, secondo me, andare in giro su Pinterest. Niente ti dà la stessa soddisfazione. Prima che arrivassero i giorni, pure io ero in fissa con Pinterest. Però si trovano cose bellissime come questa, che ora al di là questa è un'illustrazione che dovrebbe illustrare più o meno una frase, tra l'altro una frase di Gramsci, quindi mi era rimasta... Non è spesso citato Gramsci, soprattutto nella grafica d'avanguardia, quindi mi era rimasto molto impresso, eccolo qui. Però era bella questa immagine me l'era un po' messa da parte e quando a un certo punto ho avuto il compito di cercare appunto una situazione illustrativa, dovevo risolvere sempre una campagna che parla, non tanto una campagna, ma fatto proprio anche lì una seconda proposta di una campagna che invece di farla con immagini fotografiche proviamo a farle con l'illustrazione. Questa la trovavo molto moderna, questa illustrazione qui, molto diciamo legata all'attualità, come forme, come soggetti, come tutto, come grafica, come colori. Vediamo se si ingrandisce un po', ecco qui, un pochino. E quindi me l'ero messa un po' da parte. Io non ho idea adesso chi l'abbia fatta, sicuramente non è stata fatta per questo uso, probabilmente è stata riciclata, probabilmente è stata forse un'immagine stock, non lo so, non mi interessa più di tanto, però ho voluto provare a darla in pasto, diciamo, a Midjourney per creare delle illustrazioni che avessero, diciamo, chiaramente io non mi aspettavo che avessero queste forme, queste tipo di composizioni, queste personaggi esattamente come erano qui. Perché c'è questa funzione di Midjourney che io purtroppo ho esplorato poco, che è la SRF, cioè lo Style Reference. Esatto, che comunque fa una specie di analisi probabilmente molto legata a dei criteri molto diversi anche da quella che faccio io in questo momento mentre guardo questa illustrazione, perché lo fa secondo logiche che assolutamente per me sconosciute, ma poi lo farebbe... si potrebbe fare in milioni di modi diversi. Allora, ho chiesto di costruirvi delle illustrazioni che avessero determinate
personaggi o situazioni, però tenendo come riferimento di stile questa immagine qui. E adesso vi faccio vedere, se ritrovo la finestra, un paio di risultati. No, in realtà i risultati erano qualche centinaio, anche in questo caso, ma poi ho scremato una decina, li ho presentati e poi alla fine non se ne è fatto niente perché comunque il cliente ha preferito la soluzione meno intellettuale, diciamo, più fotografica. Ecco, mi si è aperto l'altro programma, aspettate. Ah sì, no, faccio così, uso quest'altro programma così ho le finestre indipendenti. Ecco, e vi faccio vedere. Aspettate, comprimo un attimo, ecco qui. Ecco, vedete, questa è un'immagine. Cerco Non è successo nell'impresa. niente, Si vede qualcosa? No, è quella di prima. Ah, non si vede. Perché non si... Ah, perché ho condiviso Photoshop. Ecco, non ho condiviso la finestra. Ok, ho capito. Allora lo apro con Ti Photoshop. conviene chiudere la condivisione e riaprirla, No, forse. ma non è un errore. Ah, Avevo ecco. condiviso, Caspita. pensavo di condividere lo schermo, invece avevo condiviso la finestra di Photoshop. Allora, no, questo non è originale. Allora, scusate, andiamo qua. Oh, cosa sarà questo? No? Allora, questa non è, questa neanche. Ah, ecco, è qui il trucco, eccolo qui. Allora, sarà questo qui. Ecco, questa è l'immagine originale. Ora, vediamo se trovo la maniera di metterla in maniera che si veda. Via l'interfaccia, ecco qui. E questa è una delle immagini derivate, secondo poi, chiaramente, ora vai via. Ok, ce l'ho fatta. Mamma mia, la fatica. Ok. È una delle immagini derivate, tenendo come style reference, secondo Midjourney, l'immagine di destra, e io poi sono arrivato come style reference dell'immagine di destra a ottenere, come vedete, l'illustrazione per dire di sinistra. Ora, fermiamoci un attimo su questa perché queste finestre non riesco a fare niente. Chiudere tutto? No, dopo. Prendo. Non c'è. Aspettate, un'ultima cosa. Forse adesso faccio. No, neanche così. Niente, ve le faccio vedere una alla volta, via, se no diventa troppo complicato di gestire. Ecco, allora, 1 e 2, un pochino più grande. Ecco, ci tenevo a farvi vedere questo, perché uno può pensare, sulla base di quanto ho detto poco fa, fino al momento in cui non vede i risultati, che è quello che fanno spesso chi critica le AI senza usarle, che bene, se te gli hai dato in pasto quell'illustrazione, allora tu stai, come posso dire, rubando, no? Il lavoro di quell'illustratore e lo stai in qualche modo smontando e rimontando su altri tipi di immagini. Come vedete, io penso che chiunque lavori professionalmente sulle immagini ha modo di vederlo bene. Allora, cominciamo a chiudere un po' di roba, se no non si vede niente. Allora, questo, eccolo qui. Questa immagine qui, questa illustrazione qui, non è neanche lontanamente imparentata da un punto di vista di concetti di plagio, di rubare che possiamo avere con questa qui. Non è neanche lontanamente imparentata. Effettivamente per Midjourney però la parentela c'è una parentela sicuramente magari a livelli di colori, di masse, di forme o di grafica, ma poi quello che sono arrivato io a fargli dire a Midjourney rispetto a quello che volevo, tenendo presente quella grafica lì, è qualcosa di completamente diverso. E questa è la cosa interessante, perché io in questo momento non ho copiato nessuno, non ho sfruttato il lavoro di nessuno, perché sono arrivato, come vedete, a un qualcosa di completamente avulso da quello che erano le mie basi di partenza, perché alla fine quelle non erano le mie basi di partenza, erano uno stile di riferimento di partenza.
che poteva anche essere creato chiaramente su tutte altre tipi di grafica o di resa pittorica o altro. Così come questa. Ecco, queste sono due immagini, tutte e due secondo me abbastanza interessanti per quello che dovevamo far capire, in quel caso, più che altro la difficoltà di comunicare, diciamo, in maniera semplice con la tecnologia di ogni giorno. Era un pochino più complicato di così. Comunque, per farvi capire un attimo anche grosso modo, insomma, l'intento, però l'idea che sta dietro questa immagine, questa composizione, non ha niente a che vedere con quella di partenza. Questa è la cosa interessante. Quindi io posso effettivamente evolvere da base da palo in frasca, da un punto arrivare a un altro completamente diverso, dove comunque una parentela a livello di forme, di segni, qualcosa si è mantenuto. Se mi posso permettere, mi viene in mente un discorso, adesso probabilmente Marco perché in questa serata non ho ancora citato i TOS, che è un argomento che io... No, nel senso... Sì, stiamo chiudendo perché solitamente... Una cosa che io trovo notevole è che l'approccio di Midjourney, ma anche delle altre, non è solo Midjourney, ma uso Midjourney solo perché la stiamo vedendo, tu ci lavori, io ci lavoro. Sì. Nel toast c'è scritto esplicitamente, guarda, l'ambiente di Midjourney è un ambiente condiviso. Tutti possono utilizzare le immagini e i prompt di altri e su quelle basi costruirci cose proprie. Si è autorizzati dal punto di vista proprio di TOS, quindi del contratto a fare questa cosa. Io trovo che sia meravigliosa perché va a cambiare l'approccio, a dare un calcio al copyright. No? Nel momento in cui tu sei lì, accetti che un altro possa prendere e fare delle cose sulla base tua, ma sei autorizzato a fare la stessa cosa con le sue. Cioè, nel senso, è questa cosa di messa in comune di immagini, prompt, idee, sghiribizzi, no? Io la trovo meravigliosa. Una cosa notevole, visto che hai parlato di style reference, Discord, in Discord ci sono due o tre stanze in cui si vanno a condividere i codici degli style reference, i codici della personalizzazione. Certo. Ecco, l'ultima cosa che hanno messo a disposizione è la personalizzazione, no? Per cui tu hai il meno P. C'è una stanza in cui la gente dice guarda, io ho questa personalizzazione, fai vedere i risultati e tu puoi prenderli, mescolarli fra di loro o aggiungere il tuo, dargli pesi diversi, è fantastico. Sì, diciamo che poi da un punto di vista appunto, come dicevi tu, della condivisione, ecco, si rivive lo spirito, come vi dicevo prima, della vecchia internet dei primi anni 90, dove veramente c'era uno scambio pazzesco ed era vissuto con una normalità veramente, come dire, da oggi in poi il mondo va in un altro modo. E dall'altra parte, chiaramente, poi Midjourney, preoccupandosi del fatto che c'è anche gente che ci lavora e quindi deve tenere perlomeno celate le proprie cose, almeno fino a quando non avrà consegnato il lavoro al cliente, il cliente lo avrà pubblicato, ha anche messo un antidoto, nel senso che ha messo la possibilità di nascondere, di non far vedere sul loro reel lunghissimo quello che uno fa pagando chiaramente un extra nell'abbonamento Pro. Quindi uno può fare l'uno e l'altro, ma io trovo che comunque sia giusto, ecco, perché tra l'altro è un modo bellissimo di imparare. Io vedo passare delle immagini, guardo subito il prompt e mi faccio delle domande e provo anche a fare cose appunto anche diverse, proprio con lo spirito di C'è una cosa che faccio io, quando vedo un prompt che mi colpisce, specialmente quelli lunghi, la prima cosa che faccio è lo shorten. Voglio capire quel prompt lì come funziona, quali sono le parole che funzionano davvero. Sì, guarda, è una cosa interessantissima per certi versi, anche se io la trovo anche un po' faticosa, devo dire. A volte appunto anch'io cerco aiuto da quel punto di vista, cerco di leggere, ci sono dei siti dove mettono a disposizione dei prompt, fanno vedere i risultati per avere subito una guida, una direzione dove andare. Perché effettivamente
probabilmente, ripeto, non ho più la mentalità, l'elasticità mentale dei 20 anni, quindi faccio fatica a volte a trovare la combinazione che mi metta sulla strada giusta. Ormai ho rinunciato a dire trovo la combinazione che mi dà l'immagine che vorrei, ecco, perché a volte uno si incaponisce proprio che io vorrei proprio questa composizione qui, con 2 personaggi che stanno qua, una macchinina rossa dietro, un alberino messo lì. Oddio, non è che non lo puoi fare, anche con l'impainting adesso si può anche riuscire ad arrivare a una cosa del genere. Però questo è un modo, uno scontro frontale che ti fai da solo contro lei, che ti porta veramente un sacco di forze. E penso sempre di più, però anche questa non è una ricetta che deve essere buona per tutti, che proprio il modo giusto di affrontare lei è proprio una situazione collaborativa, una situazione in cui non cerco di arrivare direttamente in quel luogo della mappa, ma cerco soltanto di percorrere la direzione giusta e poi vediamo cosa succede. È veramente interessante. Il termine esatto che usano nel TOS, mi ha fatto venire in mente, è uno spazio collaborativo. Ma è bello anche che una ditta, che tante vituperate, no? Queste aziende che fanno servizi AI vengono definite come l'ultimo baluardo del capitalismo che vorrà sfruttare tutti gli artisti e togliergli tutto. E alla fine poi sono ditte fatte da 4 scappati di casa a volte, come questo Holz, oppure OpenAI, no? Che non si sapeva nemmeno cosa fossero fino al giorno prima. Devo dire, se hanno una fortuna anche economica, alla fine non possiamo dire che non se la siano meritata, tra l'altro, tra le altre cose. E comunque ci stanno dando qualcosa in cambio, mi sembra. Cioè non è che, per dire, io sono sempre stato molto polemico con Adobe, perché io l'ho amata allo spasimo quando era l'unica ditta che si prendeva, diciamo, a cuore la professione del grafico, comunque di chi lavorava sulle immagini in digitale in maniera come nessun altro faceva, e poi arrivato a un certo punto praticamente si è messa come monopolista e da allora in poi praticamente è stato un pagare di più per avere alla fine di meno, anche se bisogna riconoscere che in questi ultimi 2 anni Adobe è riuscita a rinnovarsi molto sulla strada dell'intelligenza artificiale. E anche se io continuo a insegnare a Lisia, per dire, a usare invece la suite Affinity, ma proprio per un discorso concettuale di rendere i ragazzi liberi di essere anche indipendenti da Adobe. Tra l'altro danno per scontato che comunque Adobe lo impareranno, perché parecchi lo hanno già imparato prima di arrivare in Lisia. Ripeto, l'elasticità mentale che ha un ragazzo di 18-19 anni noi non ce la possiamo immaginare, e riescono veramente in poco tempo a imparare programmi per cui io per impararli ci ho messo veramente anni. Magari riesco ancora a usarli un pochino meglio di loro, ma poco rispetto al tempo che ci ho speso. E quindi dico, ragazzi, imparatevi una suite alternativa che fa meno cose di quella che fa Adobe, che è Affinity, però se imparate a fare quello, tanto i concetti che stanno dietro le metodologie d'uso di tutti gli strumenti sono le stesse. Dovete imparare a usare gli stessi strumenti in un'altra interfaccia, con alcune cose che cambiano anche importanti, ma quello ve le dico io, e tutto il resto ci arrivate bene da soli, perché una volta che avete capito la logica che sta dietro l'uso di certi strumenti, poi veramente andate avanti con le vostre gambe e la voglia di usarle le gambe. E poi è la stessa cosa delle AI, no? Voglio dire, se tu hai voglia veramente di creare immagini, perché alla fine non si parla solo di questo, non si parla di avere voglia di disegnare o di fotografare. Perché chi è che ha voglia di disegnare o di fotografare in foto? Cioè, tantissimi, va benissimo. Ma a me interessa creare immagini originali. E poi devo usare il disegno, devo usare la fotografia, devo usare l'intelligenza artificiale. Vabbè, userò quello che so fare meglio o quello che penso che Che sia renderà più adatto lavoro. per quello scopo. Esatto. E magari se non ce la faccio io, se il budget del lavoro lo consente, si ricorre a un professionista esterno, perché no?
È così che si lavora per fare bene le cose, per arrivare a un'eccellenza delle cose. Si usano tante professionalità diverse, ma l'intelligenza artificiale è una di queste professionalità. Non va presa sotto gamba, perché anche lì, quelle 2 illustrazioni che vi ho fatto vedere prima, io da solo non l'avrei mai concepite, non vi dico che non l'avrei sapute fare o rifare con i vari strumenti digitali o analogici, l'avrei sapute rifare sia in vettoriale che in pixel che in acquarello, le avrei sapute rifare, ma non l'avrei sapute concepire. E questa è la cosa che da solo giustifica il perché io... È bene che impari ad usarle questi nuovi strumenti, proprio perché altrimenti mi precludo una parte come posso dire, di professionalità che posso acquisire e soprattutto di immagini che posso creare, che non li potrei creare altrimenti. Cioè non perché non ho la capacità, ma perché non ho la vastità, ho la limitatezza di non arrivarci con l'intelligenza, con la visione, con la mia rete neurale non può essere messa purtroppo in competizione con quella di Midjourney, perché quella di Midjourney contiene una quantità di immagini che la mia non ce la fa. E quindi tutte le volte che gli chiedo di aiutarmi verso una certa direzione, lui mi sa aiutare con un'efficienza, una capacità di propositiva sconosciuta, assolutamente sconosciuta nella mia esperienza. Quindi ragazzi, veramente, in realtà non dovrei dirlo a voi, dovrei dirlo soprattutto io, ripeto, i miei interlocutori su questo libro sono essenzialmente appunto chi si affaccia a questo mondo e vuole diventare un creatore di immagini, un creativo che sa usare gli strumenti che gli va di usare a lui, senza che nessuno ti venga a dire che non vanno bene quello o quell'altro. Per motivi etici, la sua etica evidentemente, o per motivi legali, che non è vero perché sono tutte legali in questo momento, o per tutta una serie di motivi che sono tutti degli spauracchi poi alla fine, che si va dalle semplici opinioni, diciamo, spacciate per verità, a proprio delle falsità conclamate, appunto quella più famosa, appunto, che le AI rubano in quanto mi prendono i disegni e poi qualcun altro fa i disegni con il mio stile. Che poi è anche vero, se qualcuno si mette lì di impegno e vuole imitarti lo stile tuo, lo fa, ma lo avrebbe fatto anche senza intelligenza artificiale. Ci sono persone che copiano altre persone dalla notte dei tempi. Prenditela con loro, però, non te la prendere con in mezzo. Anche banalmente l'ispirazione, noi comunque creiamo le robe che abbiamo studiato a scuola, oppure sì, durante il nostro lavoro, quindi ci sta. Come diceva giustamente Francesco Visa, dietro... volevo fare la citazione, non me la ricordo. Però dietro praticamente qualsiasi immagine sono tutte le immagini precedenti. Nel senso che magari io non sono riuscito a diciamo, sintetizzarle tutte, ma sicuramente tutte quelle che della mia vita hanno influito prima. Perché come posso dire di no? E io non ho il controllo di questo. Noi non siamo animali che non abbiamo la capacità di memorizzare fotograficamente nulla. Cioè, ci saranno pochi fortunati che ci riescono di più di altri. Però se noi cerchiamo di ricordarci com'era una cosa che abbiamo visto anche solo 10 minuti prima e lo descriviamo a qualcun altro, probabilmente facciamo dei grossi errori. Sbagliamo le dimensioni, le proporzioni, le collocazioni, la morfologia, i colori. Io mi ricordavo tutta la vita di aver visto accanto a casa mia un cipresso nano e invece non esisteva, era un pino alto 3 metri. Cioè, cose che vai a capire nel mistero della psiche umana ci sono però. Cioè, prendiamone atto. In fondo loro, cioè le intelligenze artificiali, copiano veramente molto dei nostri processi generativi. È sotto i nostri occhi, insomma. Il fatto che noi gli chiediamo di mettere insieme un esempio bellissimo che ho visto ormai diversi anni fa del professor Mecocci, un grandissimo programmatore proprio, lui è uno di quelli che programma l'intelligenza artificiale.
chiede di fare un cane a forma di banana e ti fa un cane a forma di banana. Ma io neanche me lo immagino come un cane a forma di banana. Ma l'intelligenza artificiale riesce a tirare fuori la cosa che non era nelle sorgenti e ti fa una generazione di un qualcosa che non esiste prima. Basta questo, basta un esempio stupido come il cane a forma di banana per farti capire però la potenzialità. Se tu riesci a farti fare un qualcosa che non esiste sulla base di suggestioni fatte di parole, perché alla fine poi sono parole, quelle che l'unico modo che abbiamo di comunicare, sei già arrivato a un qualcosa di enorme, perché io posso dire a te, appunto, immaginati un cane a forma di banana, sì, però finché non me lo disegni o non me fai un disegno digitale, io non lo vedo. Io so che tu te lo sei immaginato, ma non so che cosa, come è fatto. Invece l'intelligenza artificiale, questa è la cosa bella, quello che pensa tra virgolette se volete, ma comunque quello che gli viene chiesto di pensare te lo fa vedere ed è fantastico questo. Poi, voglio dire, se facessero schifezze, se facessero cose che non hanno valore da un punto di vista compositivo, estetico, artistico, commerciale, altro, non saremmo qui a parlarne, nessuno le userebbe, o le userebbero pochi fissati, appassionati, col cervello bruciato, non lo so. Invece no, invece fanno cose interessanti. E questa è la cosa. E noi siamo qui a imparare, a cercare di capire come fare e fargliele fare sempre di più ogni giorno qualcosa di ancora più interessante che non abbiamo visto il giorno prima, perché è la nostra natura fare così, no? Questi che preconizzano, no, ma così sarà la fine, sarà la banalizzazione, l'omologazione, tutte le immagini saranno uguali, perché sì, te le fanno tutte uguali e a quel punto saremo pieni di immagini uguali. Ma se... Il fatto è che a quel punto il limite è la fantasia di chi fa la richiesta. Sì, ma... Perché se tu gli chiedi il cane a forma di banana vuol dire che in qualche modo nella tua fantasia contorta l'hai immaginato in qualche modo e glielo chiedi. Se ti fermi lì, è tuo, se ti certo. accontenti di quello. No, ma nel senso ti restituiscono quello che tu gli chiedi. Quindi sì. se ti dà schifezze perché tu gli hai chiesto schifezze. Se ma ti tu dà, se tu lo porti lo porti o a in un monte cammino, non avevi un obiettivo ben specifico. esatto. Oppure se tu entri in un percorso virtuoso con la tua bella intelligenza artificiale, arrivi a, magari non sei partito sapendo dove arrivare, ma entri in un percorso virtuoso in cui entrambe le parti si sostengono a vicenda, no? L'umano e la macchina, e si arriva a un risultato che non ti prefiggevi all'inizio, ma lo costruisci man mano. Esatto. E creatività questa? Sì, ma poi voglio dire, soprattutto volevo fare un esempio, ma mi è sfuggito di mente, ormai sono andato completamente. Stiamo arrivando alle 2 ore di chiacchierata. Siamo effettivamente bruciati pure noi, quindi. No, perché avevi toccato un punto cruciale che sì, ecco, ma poi alla fine, anche qui, non dico che tu debba essere un esperto di immagini, no? Per valutare le cose da una prospettiva, un'esperienza che magari puoi anche non avere, va benissimo, ma più o meno come funzionano gli esseri umani? Un pochino lo sappiamo fin da bambini, cioè abbiamo presente quella cosa che si chiama moda, che se oggi c'è la moda di vestirsi tutti in un modo, al massimo dopo 2 mesi la gente si è già stancata e si veste in un altro modo. È una cosa che io ho vissuto fin da bambino. L'omologazione non funziona a nessun livello, può funzionare per piccoli, come dire, piccoli gruppi di popolazione in determinate circostanze, ma almeno in un paese democratico, cioè mediamente benestante, libero, nessuno gli interessa omologarsi. E tutte le volte che c'è un qualcosa di ripetitivo, uno cambia canale e cerca qualcosa che non ha visto il giorno prima. E questo vale a tutti i livelli per qualsiasi tipo di immagine. Se veramente c'è un'ondata di immagini tutte uguali, massimo una settimana non le vedi più, perché la gente si è stancata e cerca qualcos'altro.
questo c'è, voglio dire, non c'è bisogno di essere esperti, fotografi, generatori, art director per rendersene conto. Basta una settimana su Instagram. No, ma voglio dire, poi nel rispetto degli stili, degli interessi, magari c'è gente appassionata di manga, farà manga tutta la vita, ma anche lì sono sicuro che i manga di oggi non sono mica gli stessi, io lo dico da ignorante, ma i manga di oggi non sono mica gli stessi di 20 anni fa. No, voglio dire, anche se magari ho l'occhio esterno, mi sembrano tutti uguali perché sono ignorante io, ma se uno che è appassionato non li vede uguali, perché le cose cambiano perché si stanca, perché la gente, chiunque, perché nella nostra natura ci si stanca del già visto. La cosa originale, la cosa nuova è sempre un qualcosa da raggiungere. È come dire l'eccellenza, no? L'eccellenza è sempre un qualcosa che va oltre quello che facciamo oggi. Magari c'è questo nuovo mezzo che l'intelligenza artificiale verrà usata per creare eccellenza. Un domani verranno usate altri strumenti. Perché? Perché si vorrà arrivare ancora più su, oppure altre intelligenze artificiali ancora più innovative, ancora più neanche insomma immaginabili rispetto a quelle che abbiamo oggi. Ma l'eccellenza, diciamo, perché nomino l'eccellenza? Perché è quella che traina tutto il resto. I veri creativi, quelli che impongono, aprono, diciamo, le nuove frontiere nella moda, nelle cose, diciamo, più popolari, più nazional popolari, si poteva dire, poi alla fine trascinano con il tempo tutto il resto verso direzioni nuove. E bene o male questa è una cosa che non possiamo aspettarci che cambieremo. Non è che improvvisamente, siccome c'è l'intelligenza artificiale, si diventa tutti pigri e nessuno vorrà più fare immagini interessanti. Ma di che? Ma io, cioè, ma anzi, siamo incredibilmente più stimolati. Se prima eravamo stimolati da quello che avevamo, soltanto pensare a quello che possiamo fare oggi ci dà ancora più stimolo, e chissà domani. Io mi immagino un domani, anche solo tra 3 o 4 anni, che cosa potremo fare a livello generativo di immagini, e poi c'è il video, poi c'è la musica, cioè veramente c'ho i brividi a pensarci, ma penso che chiunque sia interessato alla creazione di contenuti bene o male emotivi, emozionali, diciamo così, perché la parola artistici ormai arte mi fa venire l'itterizia da come è usata a sproposito, purtroppo, e in maniera anche ipocrita a volte. Io penso che comunque contenuti visivi interessanti, non solo visivi appunto, ma relativi a qualsiasi campo di espressività umana, ci interesserà sempre fruirne. Se non troveremo le serie che ci interessano su Netflix, le andiamo a cercare su un altro servizio di streaming, ma le andiamo a cercare. Non esiste che allora ci omologhiamo e guardiamo quello che ci passa il convento. Non è mai successo, non succederà mai. Non so se questa può sembrare una conclusione. No, ma è una conclusione, ma anche perché in realtà è una conclusione aperta, perché tu con questa conclusione in realtà apri verso un futuro, nel senso che l'intelligenza artificiale non sta uccidendo la creatività, anzi la allarga. Mamma mia. Tocca a noi approfittarne di questa cosa, perché quelli lì sono strumenti, sono lì belli, stanno aspettando che qualcuno cominci a digitare sulla tastiera, ma tocca a noi saperle utilizzare, saperle sfruttare, tocca a noi diventare nuovi creativi, perché vuol dire che un creativo di 10 anni fa e 5 anni fa non è creativo uguale con l'intelligenza artificiale, deve cambiare, perché cambia la modalità, cambia il modo di lavorare, cambia il risultato, questa è una cosa molto molto importante, ed è un ennesimo altro aspetto. Noi dobbiamo cambiare il nostro modo di lavorare, anche perché banalmente, se non lo cambiamo noi, lo cambiano i nostri concorrenti e noi rimaniamo senza lavoro. Ma a parte il fatto che non è vero che questa cosa succede nell'arco di poche ore, succede nell'arco comunque, in un arco di tempo abbastanza ampio per permetterci di acquisire nuove professionalità. Ed è vero che è difficile acquisire nuove professionalità,
Ma è incredibilmente più facile oggi di quanto lo era in passato. Se io volevo fotografare cose diverse in passato, dovevo andare a fare 1000 corse, dovevo comprare macchine diverse, dovevo fare uno sforzo da tutti i punti di vista enorme. Adesso mi basta veramente cercarmi dei videocorsi e li trovo. Mi basta appaltare poco della mia vita in quella direzione, se voglio, e l'acquisisco nuove professionalità, perché c'è una circolazione di informazione oggi che non è mica paragonabile a quella del passato, ma neanche del passato, che ti posso dire, di veramente di pochi decenni fa. È vero che una volta uno che imparava un mestiere tutta la vita, perché chi è che gliene insegnava un altro? E comunque lui, quanto era flessibile mentalmente per poter accettare di cambiarlo il suo mestiere. Adesso la flessibilità è dentro di noi perché ci siamo cresciuti in un mondo che cambia velocemente, quindi è più facile comunque. E dovrebbe essere, proprio per un creativo, dovrebbe essere ancora più facile, ma non solo più facile, non dovrebbe essere neanche una fatica, dovrebbe essere una cosa di che hai voglia di fare. Secondo me, lo dico, cioè, anch'io sento la fatica di cambiare, di imparare cose nuove, per carità, no? Sono un essere umano anch'io, ma mi faccio almeno schiaffeggiare dalla bellezza di vedere cose che si riescono a fare oggi con nuove tecnologie, che io posso anche dire, vabbè, non fanno per me, però è colpa mia. Non posso dare la colpa alla multinazionale cattiva che mi ruba i segni, perché veramente da mettersi a ridere basta oramai. Cioè, queste cose non meritano nemmeno di essere prese seriamente da dare una risposta seria. Cioè, io sono arrivato a questo livello di saturazione, veramente. Va bene, senti, allora chiudiamo qui, abbiamo raggiunto la soglia delle 2 ore. Beh, È stata una chiacchierata intensa, per me molto passate stimolante, bene. passate bene, ma infatti so che sono passate le 2 ore perché guardo l'orologio, non per altro. Io sì, E dislessi. io ho visto arrivare un po' di commenti, È giusto. bene, mi fa piacere di averti avuto qui. Noi abbiamo toccato tanti argomenti, tanti non li abbiamo toccati Ma e magari con la ripresa dopo agosto, ma anche noi entriamo se ne parla a settembre adesso, con la Vedendo che ripresa, succederà, vero? con la ripresa magari perché è entrato del creativo singolo. Una cosa molto interessante che secondo me andrebbe ragionata è Mm. l'azienda, l'agenzia, come reagisce a queste cose qua, all'arrivo di questi strumenti, di questo tsunami, perché Beh, cambia un pochino, credo. Nel senso che vedo da un lato un po' di non di resistenza, ma mm. come si può dire? Una resistenza Fai passiva, passività. di passività, no? All'arrivo di queste cose. Eh, Dipende anche lì dalla ditta, dipende dall'azienda, dipende dal settore in cui sì, sì, opera no, ma l'azienda. sicuramente. Per cui una cosa che ho detto altre volte, mi aspettavo un'esplosione di richiesta di voglio imparare di aziende, quindi di agenzie, voglio Eh. imparare a usare questa roba qui, io questa esplosione ancora non la vedo. Lo Comincio a diciamo da vedere, mesi pure, in realtà, sì, non da settimane. sì, sì. Quindi secondo me qualche chiacchierata di approfondimento potrebbe avere un senso farlo. Tra l'altro Ringrazio Atos. ci vediamo a settembre a questo convegno. Esatto, noi ci vediamo il 14 settembre, scusa, mi stavo dimenticando. Ci vediamo Sì, il appunto, 14 mi ero segnato di settembre parlarne con te, ma poi non ci siamo fatti prendere a da altri. Milano, Eh, un sabato 14 settembre a Milano per un'intensissima giornata sì. su queste intelligenze artificiali, divise in 2 parti, il piano terra, panel di esperti che racconteranno la loro esperienza, mattino comunicatori, pomeriggio fotografi, primo piano, un corso di ingresso nel mondo delle AI generative, un corso orizzontale, Mm. non su una tecnica piuttosto che un'altra, ma un corso orizzontale perché credo che ci sia molto bisogno da parte di tanti di sì, ma sta roba qua che cos'è alla fine, no? In mezzo al marasma di parole che saltano fuori, cos'è sta roba qua? E Ma io quindi penso che sì, ci sia bisogno di esempi più che altro, perché penso che tutti quanti ci stiano mettendo le mani già da parecchio, però probabilmente sì,
ci sono molte difficoltà che sono quelle di cui un po' abbiamo parlato nell'arrivare a dei punti di arrivo, insomma, arrivarci perché non ci possiamo arrivare come eravamo abituati prima, insomma, con i mezzi di prima, questo è il punto. Quindi c'è bisogno di vedere degli esempi di persone che sono riuscite ad arrivarci invece e capire come hanno fatto loro. Questo penso, su questo ci sarà ancora tanto da parlare, però non lo so. Va bene, un saluto a chi è riuscito a seguirci fino a quest'ora e E a quelli basta. che sono passati, lasciando a loro volta un saluto. E niente, diciamo, lasciatemi il tempo di scaricare la solita storia, sottotitoli, bla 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 bla, così magari anche caricata su YouTube per le condivisioni. Sì, sì, sì. Ecco, e niente, alla prossima Potete... diretta, alla prossima chiacchierata e comunque ci vediamo tutti i giorni nel gruppo. Grazie a tutti. Ciao a tutti, Grazie a voi, grazie Ados. Ciao. grazie a tutti Ciao. quelli che ci sono stati.